Buongiorno a tutti. L'Università degli Studi di Milano e in particolare il mio amico professor Alessandro Boscati mi hanno chiesto di presiedere l'incontro di oggi. Per me è un onore, un piacere di affrontare questa discussione su un tema di grande interesse e di grande importanza. Quindi saluto tutti i partecipanti. Ringrazio l'Università degli Studi di Milano e il professor Boscati per avermi dato questo incarico che mi onora. Mi scuso per il lieve ritardo dovuto a problemi tecnologici e per non perdere altro tempo comincerei la discussione. Oggi ci è sottoposto un tema di grande interesse e di grande complessità. Una riflessione sul problema della dignità del rapporto di lavoro, che ha avuto anche recenti sviluppi in opere monografiche, ma è un tema tradizionale della nostra materia. Quindi sono molto curioso di vedere come i valorosi studiosi che ascolteremo di qui a pochi minuti se la caveranno affrontando questioni attuali, complesse e che da sempre travagliano la nostra materia. Se avessi dovuto affrontare io la relazione, cosa che non si verifica, mi sarei chiesto se il concetto di dignità, che è tradizionale della nostra disciplina, abbia un valore prescrittivo, cioè comporti delle conseguenze all'interno dell'ordinamento, o se abbia semplicemente un valore descrittivo, se cioè sia un modo per qualificare istituti che trovano altrove, cioè dai principi costituzionali, dai principi delle convenzioni internazionali, ai principi della Carta europea, la loro ragion d'essere. A dire la verità, proprio ieri sono uscite una lunga serie di ordinanze della sezione lavoro, in realtà non riguardano il diritto del lavoro, sul problema del diritto alla permanenza nel nostro paese di lavoratori o di persone extracomunitarie. Voi sapete che la sezione lavoro si occupa di questi temi che in realtà esulano dal tema del diritto del lavoro, sono solo occasionalmente affidati alla sezione lavoro per il numero delle controversie. E si sottolineava, c'era in molte ordinanze, in 4 o 5, c'era questa espressione, si parlava di signore che venivano da vari paesi africani che chiedevano il diritto di rimanere nel nostro paese perché nel paese d'origine erano state costrette a un matrimonio indesiderato dallo zio, dal padre, da qualche parente che le voleva costringere a sposare una persona che non gradiva. E si usava, la Cassazione, la sezione lavoro ha usato più volte questa espressione. Dal principio di dignità si ricava l'illegittimità, l'illiceità del comportamento che costituisce ragione sufficiente per il diritto alla permanenza nel territorio dello Stato della persona coinvolta. Ora è scontato che il matrimonio imposto sia illecito, non è che bisogna che lo dica la sezione del lavoro, ma è dal principio di dignità che si ricava questa conseguenza, cioè esiste un principio di dignità con valore prescrittivo o altrove noi ricaviamo questo principio e tanti altri principi di cui parleremo oggi e noi nel ricostruirne l'essenza giuridica fondandoci su altre fonti riteniamo che si possa parlare di principio di dignità, che il matrimonio non possa essere imposto a tacere da ogni altra considerazione deriva dall'articolo 29 della Costituzione, oltre che trovare fondamento in numerosi testi di diritto internazionale o di diritto europeo. E non solo, anche negli ordinamenti nazionali di tutti i paesi europei. Ma esiste un principio di dignità che con valore prescrittivo introduce nel nostro ordinamento conseguenze innovative, o noi usiamo l'espressione dignità per riassumere concetti che trovano altrove la loro ragion d'essere e la loro giustificazione all'interno dell'ordinamento? Io non so se i relatori che ci accingiamo ad ascoltare abbiano impostato così la loro relazione e adesso sentiremo quali conseguenze trarranno. Se però io dovessi parlare del principio di dignità, mi porrei questa domanda e quindi lancio questa provocazione a loro
per vedere che cosa in realtà significa dignità. Se siamo noi che chiamiamo dignità istituti che attengono all'essenza della persona nel rapporto di lavoro e nel mercato del lavoro e nella convivenza civile, o se c'è una categoria costituzionale, europea o di diritto internazionale della dignità da cui traiamo conseguenze innovative. Posto che abbiamo cominciato con qualche minuto di ritardo, darei un ritmo serrato alla nostra discussione. Il professor Boscati, io sono buono, il professor Boscati, che è meno buono di me, giustamente, mi ha detto di essere rigoroso nel rispetto dei tempi. Evidentemente questo non vale per il professor Ziglio Grandi, che ha il compito di introdurre, quindi saremo meno rigorosi con lui, però ci aspettiamo un'introduzione che vada dal quarto d'ora ai 20 minuti e poi dopo cominceremo ad ascoltare le relazioni. Quindi la parola al professor Ziglio Grandi dell'Università degli Studi Ca' Foscari di Venezia. Grazie. Grazie Enrico, mi dispiace deluderti, ma la mia introduzione sarà molto più breve proprio perché anch'io sono curioso di ascoltare. Parto però da un elemento, secondo me, importante, un paio di elementi importanti. Intanto, relativamente al fatto che questo incontro, quello odierno, si inserisce in un percorso, che è un percorso straordinariamente apprezzabile perché, a mio modo di vedere, tocca non solo dei temi classici, tu hai definito classica la questione della dignità, e per rispondere immediatamente alla tua suggestione dico buona la seconda, cioè il principio di dignità interviene effettivamente nelle dinamiche giuridiche, non solo lavoristiche evidentemente, e quindi vedi l'esempio del matrimonio che hai fatto, ma mi piace che questo incontro sia inserito, dicevo, in un percorso più ampio, perché credo che vengano toccati temi classici, questo della dignità, ma temi di straordinaria attualità, che sono quelli evidentemente visti nei incontri precedenti e che si vedranno nell'ultimo incontro che sarà presieduto da Carlo Zoli. Il punto è che per arrivare a una dignità lavorativa, oramai credo abbiamo imparato tutti che occorra una professionalità del lavoratore, perché se noi ragioniamo in termini di esclusiva tutela del cittadino, siamo fuori dalla questione dignità del lavoro. Stiamo guardando a un'altra situazione che è regolata, tra l'altro, anche dall'introduzione recente di discipline specifiche che intervengono in situazioni di povertà e così via, sulle quali l'intero seminario si sofferma, appunto, ricordavo, nell'ultimo incontro. Ma il fatto stesso che questi incontri siano cominciati parlando di professionalità, di skills, nel titolo viene usato questo terrificante espressione anglosassone, no? Che tutti noi oramai proclamiamo come il mantra anche nelle relazioni di lavoro, significa che qui dobbiamo fare anche un passo verso questa prospettiva, cioè la prospettiva di sapere che noi docenti universitari, ma in generale la società, soprattutto italiana, deve cominciare a costruire percorsi formativi che portino e sostengano nel corso del tempo una formazione utile a rispondere al principio della dignità. Perché il principio della dignità non è solo come dire, sostenere il reddito di soggetti che non trovano lavoro o che trovano un lavoro, ripeto, poco dignitoso. Su questo invece sono totalmente d'accordo con quello che diceva Enrico, sono curioso di sentire che cosa i nostri giovani, e quando dico giovani sono orgoglioso di dire che i giovani stanno forse approfittando anche di questa, come dire, di queste nuove modalità di incontro, stanno approfittando per mettersi continuamente in gioco. Diciamoci la verità, anche tra di noi, organizzare un convegno fino a un anno fa presupponeva una serie di diciamo, attività prodromiche, chi organizza, chi partecipa, chi qui, chi lì. Ecco, qui abbiamo l'espressione plastica di come un progetto, che è un progetto finanziato dal Ministero, che coinvolge
massimamente giovane studioso del diritto del lavoro riesce a uscire, diciamo così, con un approccio assolutamente condivisibile e con temi assolutamente condivisibili. Ma vengo alla dignità e poi mi taccio perché avevo detto che sarei stato breve. Quando si parla di dignità a me viene sempre in mente, ho un bellissimo ricordo, perché la mia prima pubblicazione fu proprio una nota sentenza apparsa su giurisprudenza italiana che all'epoca, 1991, per me era qualcosa di, come dire, incredibile, scrivere su giurisprudenza italiana. E la nota che feci fu proprio su una sentenza, in realtà poi anche conosciuta dai costituzionalisti, e qui c'è, no, diciamo, la trasposizione tra diritto del lavoro e diritto costituzionale, relativa a un lavoratore licenziato in modo, diciamo, anomalo, ritenuto negativamente dal giudice e come tale destinatario di una forma di tutela e di risarcimento legato proprio alla tutela della dignità umana. Ecco, quindi parto da quella sentenza che fece scalpore, ripeto, anche fu annotata da me, da Patrizia Tullini sulla rivista italiana del diritto del lavoro, ma ho scoperto essere stata ripresa proprio dai colleghi costituzionalisti per il principio che conferma quello che dicevo all'inizio e che richiamava Enrico. La dignità si ribalta nell'operatività, diciamo, dei rapporti di lavoro, cioè ha un'effettività giuridica, e la mia risposta è sì, e secondo me anche il collega che si occupa di diritto ecclesiastico arriverà a una conclusione di questo genere, e secondo me anche i colleghi che seguiranno non possono che arrivare a una soluzione di questo genere. Detto questo, è chiaro che poi come dire, bisogna intendersi, il valore della dignità stabilita dalla Carta Costituzionale non può essere un passepartout per qualunque operazione, diciamo, giuridica, e sono curioso appunto di capire come questo valore, che è quello della dignità, verrà declinato dai colleghi che si succederanno. Per il resto, diciamo, la dignità è oggi un'espressione talmente profonda e a volte dimenticata che fa il paio con un'altra, che mi piace ricordare, lo faccio sempre quando mi è possibile, che è quella di solidarietà. Dignità e solidarietà sono due cardini fondamentali della nostra Carta Costituzionale. Leggerli insieme, e immagino che oggi si possa fare questo percorso, credo che sia cosa utile. Lascio ovviamente, vi ringrazio per l'invito a questo seminario e ritorno la parola al nostro Presidente. Prego Enrico. Siamo noi che ringraziamo il professor Gaetano Ziglio Grandi per la sua introduzione molto riuscita, che ha posto sul terreno e invitato i relatori a riflettere su due binomi di grande importanza: professionalità e dignità, quindi la professionalità come fattore che consente il pieno esplicarsi della dignità, e dignità e solidarietà nell'ambito della disciplina del rapporto, immagino in quella del mercato, qui sui criteri costituzionali che condizionano la stessa attività del legislatore. Ha molto ragione anche Gaetano quando dice che oramai il luogo di incontro virtuale, il luogo di incontro telematico, la videoconferenza, aiuta dibattiti tra persone che come noi si interessano di una materia, priva i convegni di parte delle difficoltà organizzative e aiuta una discussione franca e libera. E ha posto alcune coordinate su cui sono sicuro i relatori si vorranno intrattenere. Relatori giovani e meno giovani, in una precedente occasione il professor Boscati si è offeso perché io l'ho chiamato semigiovane, era un complimento, si voleva sottolineare la sua il suo compiuto riconoscimento come studioso affermato della materia. Cominciamo invece da uno che non è semigiovane ma è a tutt'oggi giovane, anche un po' infortunato, ma insomma pare che non sia niente di grave, il professor Marco Biasi, che per poco è ricercatore di diritto del lavoro dell'Università degli Studi di Milano, per poco perché si accinge a diventare professore associato, che affronta il tema il lavoro dignitoso tra liberty e freedom. E quindi abbiamo un'ulteriore dialettica tra i due valori fondamentali della dignità e
della libertà nelle sue diverse accezioni. Lo ringraziamo e vi ricordiamo limiti di tempo, vista la necessità di avere un seminario dinamico. Grazie. Grazie professore Gragnoli. Mi accingevo a dire che oggi le difficoltà tecnologiche forse sono per il momento, purtroppo, almeno per quanto mi riguarda il mio computer, la cifra del mio intervento. Adesso spero che il mio intervento riesca anche a virare verso altri temi. Sempre a proposito di difficoltà tecnologiche, intenderei avvalermi di slide perché credo che possa essere utile a coloro i quali mi ascolteranno, sempre sperando che le slide non acuiscano i problemi. Spero che vediate e gentilmente mi date conferma che le mie slide sono al momento visibili. Vediamo, procedi. Perfetto, grazie professore Gragnoli. Allora, dunque, rispondendo subito, entrando anche in medias res rispetto anche alle suggestioni del professore Gragnoli in apertura, io oggi mi occuperò del tema del lavoro dignitoso nella prospettiva sovranazionale. Il professore Gragnoli prima chiedeva giustamente o illuminava un aspetto, cioè sul valore prescrittivo o descrittivo della dignità o in generale del lavoro, potremmo dire del lavoro dignitoso rispetto alle iniziative finora intraprese sul tema. Ora cercherò poi di spiegare nel corso del mio incontro perché l'utilizzo del mio intervento, il perché l'utilizzo di questi due termini inglesi che per molti tuttora rimangono addirittura sinonimi, ma che io cercherò di mostrare possono avere due declinazioni, due accezioni diverse, partendo da un dato fondamentale, cioè dal valore, come è stato scritto dal professore Suppiò, descrittivo, ossia di linea guida degli interventi internazionali finora sul lavoro dignitoso. Visto che non si tratta, come scrive Suppiò, di una categoria giuridica, ma appunto di una linea guida, dal valore prettamente o sostanzialmente descrittivo, allora il mio intervento ha voluto soffermarsi e vorrà soffermarsi sulla questione del sostrato, quindi della base assiologica del discorso sul lavoro povero e in particolare la declinazione della libertà del lavoro dignitoso attraverso un lavoro dignitoso. Ora, sappiamo tutti, lo stanno scrivendo in molti, uno dei temi più importanti dell'attuale discorso anche giuslavoristico, la centralità della libertà, perché oggi nel mercato, nel mondo del lavoro attuale e nel diritto del lavoro la libertà ha un valore centrale, ha un valore centrale sotto molti versanti. Il primo è un versante drammatico, cioè un versante che riguarda la cronaca, cioè la perdurante e drammatica presenza di forme di lavoro di sfruttamento, di forme di sfruttamento di lavoro, potremmo dire lavoro quasi schiavistico old school, cioè d'antan, che purtroppo si registrano anche nel mondo di oggi, sia nei paesi in via emergenti, sia nei paesi già, diciamo così, dei paesi più sviluppati. Quindi la dignità e la libertà calpestata attraverso le forme di sfruttamento del lavoro che non sono qualcosa di legato solo al passato, ma anche un discorso nuovo sulla libertà, un nuovo modo di guardare alla libertà e in particolare se leggiamo gli scritti degli ultimi anni su una delle forme che hanno investito una delle forme, diciamo così, più discusse di lavoro povero, che è quella del lavoro tramite piattaforma, almeno una parte del lavoro tramite piattaforma è generalmente ricondotto al lavoro povero, si vede come la libertà sia entrata in una fondamentale questione che riguarda appunto la qualificazione dei nuovi lavori. Giurisprudenza, ma anche dottrina si è lungamente profusa in argomentazioni legate alla presenza della libertà o della non libertà del lavoratore di accettare o non accettare gli incarichi, rispetto ovviamente, sto parlando dei riders o in generale i lavoratori su piattaforma. Ci si è domandati, ma sono liberi o non sono liberi i riders di accettare gli incarichi? Qui, vedete, si è già manifestato una prima diversa accezione di libertà tra coloro i quali hanno messo in luce come i lavoratori siano di fatto liberi sul piano giuridico ma non liberi sul piano economico, quindi non viene la loro libertas a necessitate di rifiutare l'incarico, per quanto possa esservi una libertas a coazione. Nessuno li obbliga loro su un piano giuridico ad accettare gli incarichi. Questo postula però chiaramente una visione, un'adesione
a un valore della libertà completamente diverso tra coloro i quali valorizzano la libertas a coazione e tra loro i quali invece valorizzano la diversa libertas a necessitate. Tutto questo però finora, in larga parte degli esami, delle argomentazioni, anche delle sentenze, si è detto a livello non solo italiano ma soprattutto straniero, sono stati argomenti decisivi utilizzati ai fini della qualificazione della prestazione. Ossia, se non sono liberi, lo dico brutalmente o fin troppo banalizzando, sono subordinati, se sono liberi potrebbero essere autonomi o sono autonomi, salvo ovviamente che non si rientri in altre categorie o insomma non si possa argomentare diversamente. Ora, la mia idea di questa relazione, e qui mi riallaccio all'idea della libertà in una prospettiva nuova, parlerò nell'ultima slide di una neo-liberation, una nuova versione della libertà, è di proporre un'idea di libertà del lavoro attraverso le tutele, cioè conferendo diritti di matrice universalistica in luogo che guardare alla libertà, come sinora si è molto fatto, come chiave di accesso alla tutela, ossia la libertà come strumento per decidere o risolvere la questione qualificatoria, che ovviamente è una questione centrale nel diritto del lavoro. Quindi la mia domanda di ricerca è semplice, ma in realtà ovviamente semplice non è. Quali libertà, di quale libertà si parla, di quale libertà oggi si deve parlare, e ovviamente a favore di chi. La domanda di ricerca è tutt'altro che semplice, perché la libertà in sé, come già ho anticipato rispetto alla distinzione tra libertas a coazione e libertas a necessitate, assume non molteplici declinazioni. Scrive Foner nel 98, la libertà è un essentially contesting concept, che è un modo per dire che sostanzialmente quasi ciascuno ha la propria idea di libertà. Se guardiamo anche alla cronaca più recente, non solo al passato, la libertà nel passato ha sostenuto, è stata utilizzata per, come potremmo dire, per avanzare pretese di carattere offensivo, quindi interventi militari offensivi, Iraqi freedom, o interventi di carattere difensivo, difendo la mia terra dall'invasione straniera, quindi difendo la libertà del mio territorio e del mio spazio vitale. Rivoluzioni, reazioni sono state condotte e, diciamo così, giustificate sulla base del valore della libertà. Da ultimo, più recente, proprio un aggancio alla cronaca, obbligo rifiuto della mascherina, i Novax, così come coloro i quali si sono rifiutati di utilizzare la mascherina, hanno eccepito la loro libertà da intrusioni esterne, così come per l'appunto nel caso della vaccinazione. Altri invece che si sono mossi e si sono, diciamo così, schierati a favore dell'obbligo vaccinale, hanno valorizzato la libertà nella sua dimensione collettiva, quindi attraverso la vaccinazione di tutti si ha la libertà di ciascuno di vivere la propria vita in una dimensione collettiva e solidaristica. Alla fin fine si può dire che aveva ragione Lincoln quando scriveva che siamo tutti a favore della libertà, ma alla fin fine ciascuno di noi ha un diverso senso e valore o assegna un diverso contenuto alla libertà stessa. A questo punto io mi sono deciso, bisogna fare un'opzione di campo, posto che la libertà di per sé è un essentially contested concept. Ebbene, dal mio punto di vista, se si vuole condurre un'analisi di carattere assiologico, dare subito conto di quale è la libertà verso la quale la persona che parla, in particolare io in questo caso, tende. La libertà, abbiamo detto, molteplici declinazioni e costruzioni, libertà degli antichi, libertà dei moderni, libertà negativa, libertà positiva, Esia Berlin, ma io mi sono concentrato in un fondamentale saggio di Hannah Arendt sulla rivoluzione On Revolution, che ha valorizzato una duplicazione che esiste nell'inglese ma non in altre lingue. Se pensiamo all'italiano, libertà è una, almeno dal punto di vista lessicale, la libertà e la Freiheit in Germania, mentre in inglese esistono due parole, due espressioni. Perché in inglese esiste la liberty, o come la chiama Arendt, la liberation, e la freedom dall'altra parte, quindi due termini che secondo molti addirittura possono essere usati come sinonimi. Hannah Arendt utilizza questa caratteristica dell'inglese dando alla caratteristica linguistica anche una dimensione, un contenuto di carattere concettuale, e distingue tra una libertà intesa come liberty, che concerne la protezione dell'individuo dagli altrui abusi di potere, quindi costrizioni e coercizioni dall'esterno, ma anche al tempo stesso, quindi accede sempre alla liberty o la liberation, la liberazione dallo stato di bisogno. Quindi
include la libertas acquazione e la libertas a necessitate in una medesima accezione che è la liberty. La freedom però si spinge oltre, scrive Hannah Arendt, e abbraccia la dimensione sociale, cioè la dimensione dell'individuo nella sua posizione solidaristica all'interno di una comunità, di una società. La freedom implica o coinvolge l'aspettativa una partecipazione del singolo alla vita democratica e un riconoscimento del singolo in una comunità di pari all'interno della quale il singolo viene chiamato a dare il proprio contributo. Ora, come legare tutto questo ovviamente al diritto del lavoro? Io ho cercato in un saggio, che poi in questo momento ha la forma di paper informe, quindi forse saggio non è la parola giusta, ma in uno scritto ho cercato di rileggere le fasi di evoluzione del diritto del lavoro attraverso la lente arendtiana della liberty e della freedom. Faccio questo esempio, parto con la liberation iniziale, cioè una prima fase di liberazione del lavoro, che vede non solo, quantomeno nei paesi diciamo, della tradizione occidentale, io mi sono soffermato soprattutto sugli Stati Uniti, la valorizzazione della liberation nel fondamentale passaggio dallo status di lavoratore al contratto di lavoro subordinato, in prima fase subordinato e autonomo, senza distinzione su questo piano. Parliamo di contratto di lavoro in generale, soprattutto riferito all'esperienza statunitense. Questa idea di liberation emerge chiaramente in un passaggio fondamentale ottocentesco da una pronuncia della Corte Suprema tuttora contestatissima, viene considerata dagli studiosi di diritto costituzionale americano, di diritto pubblico americano, come la pronuncia probabilmente più contestata e contestabile della storia della Suprema Corte, una pronuncia in cui si è affermato, siamo nel 1857, che i padroni di schiavi godevano della tutela del diritto di proprietà nei confronti degli schiavi, certo, perché se no non sarebbe esistita la servitù, ma che soprattutto i loro schiavi, allora ovviamente, in particolare gli afroamericani, erano oggetto e non soggetto di diritto, quindi non avevano accesso alla giustizia e non godevano di diritti, erano sostanzialmente assimilati a una res, quindi anche nel momento in cui prestavano la propria attività era un'attività di tipo servile, schiavistico e non erano soggetti. Ora, questo sappiamo che questa pronuncia è nel 1857, quindi sostanzialmente a cavallo della guerra di secessione, rispetto alla quale ovviamente la tematica della schiavitù è stata essenziale, e vedete come subito dopo, quindi al termine della guerra di secessione, quindi in ultimo alla fine della vittoria, sostanzialmente a seguito della vittoria delle forze del Nord, è stato approvato un emendamento nella Costituzione americana fondamentale, che è il 13°, che vedete, badate bene, non ha proibito solo la slavery, quindi la schiavitù, ma anche proibito la involuntary servitude, come dire, ha valorizzato la dimensione di libertà da parte di coloro, i servants, che si trovavano a rendere una prestazione lavorativa. Quindi ha liberato la persona dal giogo della schiavitù, ma al tempo stesso ha ribaltato la visione della Suprema Corte di qualche anno prima, conferendo ai lavoratori di qualsiasi tipo la caratteristica di essere soggetto di diritto, di poter quindi disporre del proprio lavoro. Questo è stato riconosciuto nella giurisprudenza, potremmo chiamare anche libertaria, immediatamente successiva, come nel precedente fondamentale, che ha, diciamo così, sancito e affermato l'Employment at Will negli Stati Uniti, Payne vs. Western, in cui si è detto che entrambe le parti del rapporto di lavoro, e quindi ovviamente anche il datore di lavoro, questa può essere vista oggi come una parte probabilmente da superare di quella pronuncia, ma entrambe le parti hanno la libertà di entrare e uscire appunto liberamente dal contratto e dal rapporto di lavoro. Questo però era o poteva corrispondere dal punto di vista dei lavoratori anche ad una liberation dagli stessi, per l'appunto, se si guardava un'epoca precedente in cui in un contesto di schiavitù o quantomeno di involuntary servitude non era possibile nemmeno uscire dal rapporto di lavoro, perché il rapporto non aveva nemmeno natura contrattuale. Quindi la libertà, potremmo dire, attraverso il contratto, è la libertà delle parti di disporre anche del proprio lavoro, in particolare guardando ai lavoratori. Il contesto poi, con l'evoluzione del rapporto di lavoro e in genere rapporto di lavoro subordinato, e potremmo dire così, in un rapporto di lavoro e un diritto del lavoro più maturo, invece si posta un'esigenza ulteriore rispetto all'esigenza dell'uscita dalla servitude, quindi da un contesto di, diciamo così, di spersonalizzazione verso invece una valorizzazione della persona.
del lavoratore e in generale della valorizzazione della libertà contrattuale. Nel diritto del lavoro successivo, questo vale per i paesi in cui potremmo dire più liberisti o più libertari, si direbbe in inglese, più libertari come gli Stati Uniti, ma anche per i paesi che hanno un'economia sociale di mercato e che valorizzano il ruolo fondamentale del lavoro attraverso una Costituzione, non nella Costituzione, ma nel lavoro nella società, potremmo dire che il diritto del lavoro successivo è stato frutto, o potremmo dire un pendolo, costante tra liberty e freedom, quindi la libertà intesa come libertà negativa da un lato e la libertà positiva, freedom, dall'altra parte dei lavoratori, quindi di accrescimento dei diritti sociali dei lavoratori, quindi nell'allocazione anche variabile nel tempo dei diritti delle parti del lavoro subordinato. Anche qui riprendo due pronunce per far vedere come sostanzialmente liberty e freedom sono state sempre contemperate e una visione assolutistica tanto della liberty quanto della freedom è stata sostanzialmente mai accolta nel diritto del lavoro, quantomeno nella tradizione occidentale. Non è stata accolta una visione assoluta della liberty, quindi una visione ultralibertaria della liberty, che era stata in un primo tempo, vi ricorderete, avallata nella pronuncia Lochner negli Stati Uniti, che ha ritenuto costituzionalmente illegittima una normativa dello Stato di New York che fissava il limite orario di 60 ore settimanali per la prestazione lavorativa dei fornai della città di New York City. Perché? Qual era l'argomento della Suprema Corte? Se io intervengo dall'esterno della Corte Suprema e fisso e limito la libertà di disporre del proprio lavoro dei fornai, invado il loro spazio di libertà individuale e quindi, in assenza di un giusto processo violo, o di un intervento legislativo, violo il nucleo essenziale della loro libertà, che è quello di disporre in maniera incondizionata dei propri diritti. Capite che abbracciare la visione lochneriana della libertà significa sostanzialmente rinunciare al diritto del lavoro, per il ruolo fondamentale che noi sappiamo la norma inderogabile ha nel diritto del lavoro e quindi anche la legislazione protettiva ha nel diritto del lavoro. Essere un giurista lochneriano, ha scritto un collega statunitense, vuol dire sostanzialmente commettere un suicidio professionale. E allora la stessa Corte Suprema... alle conclusioni, Marco. Sì, arrivo alle conclusioni con la slide successiva, grazie professore Gragnoli, e arrivo alla parte fondamentale. C'è stato un ribaltamento fondamentale della stessa Corte Suprema americana in un'epoca immediatamente successiva, che ha aperto poi alla valorizzazione e al consolidamento del diritto al lavoro, smentendo la Suprema Corte di Lochner e vedendo nella libertà un valore invece di protezione dell'individuo contro i mali che minacciano la salute e la sicurezza e anche il welfare, quindi la dimensione, diciamo così, solidale e sociale del lavoro stesso. Perché oggi, e mi accingo alle conclusioni con un'ultima slide, invece si può guardare a una nuova dimensione della libertà, quindi una nuova neoliberation, l'ho definita, che guardi fondamentalmente la persona. Se si osservano il contenuto, per il momento abbiamo detto limitato a linee guida più che quindi dal valore descrittivo più che a categorie o per così dire a concetti di carattere giuridico delle iniziative dell'ILO sul decent work, che sono state riprese nell'agenda delle Nazioni Unite sullo sviluppo sostenibile, possiamo vedere che ci sono proprio i due nuclei essenziali della liberation di Arendt: la protezione dagli abusi di potere, che devono essere conferiti a tutti in una dimensione universalistica, con richiamo alle teorie anche seniane, tutela antidiscriminatoria, salute e sicurezza sul lavoro, limitazioni dell'orario di lavoro, pause e ferie, attengono a quella dimensione della liberation dalle costrizioni degli abusi del potere esterno, ma anche il fondamentale aspetto, e questo sì innovativo, della libertà dal bisogno di ciascun lavoratore e di ciascuna lavoratrice. Questo ha a che vedere con le tutele, per il momento designate con carattere generale, poi vedremo i colleghi e le colleghe che mi seguiranno le declineranno più in particolare la legislazione: compenso minimo, formazione, salute, sicurezza e misure di welfare, non solo legate al lavoro, ma alla dimensione dell'individuo nella società, diritto all'alloggio, accesso alle prestazioni sanitarie, si collegano a un'idea di protezione della persona che lavora, ma anche di una persona inserita in una società. E quindi riabbraccio nelle conclusioni, colgo lo spunto del professore Zilio Grandi, che parla di una dimensione solidaristica fondamentale nella realtà di oggi, post-pandemica, potremmo dire trans-pandemica, vedendo come
si possa parlare di un neoumanesimo che colga e ponga la persona al centro, ma anche la dimensione sociale della persona che, ribadisco, rimane il centro e il cuore del diritto del lavoro anche, o scrivo forse soprattutto, a fronte dei rapidi mutamenti tecnologici e all'avanzare delle tecnologie della tecnica. Vi ringrazio per l'attenzione e mi scuso per l'abuso nel tempo della mia relazione. No, nessun abuso nel tempo, siamo noi che ringraziamo il professor Biasi per una relazione davvero molto interessante, che dal caso del povero Scott, che ha avuto tanto spazio nella storia statunitense del XIX secolo e in qualche modo ha favorito la vittoria elettorale di Lincoln, passando per il pensiero di Lincoln, è giunto fino al contratto di lavoro subordinato. In fin dei conti diceva Immanuel Kant e diceva bene, dal punto di vista giuridico e giusnaturalistico della libertà si discute soprattutto con riguardo ai suoi limiti, no? La proclamazione della libertà sposta poco il dibattito giuridico se non si ragiona dei limiti che la libertà incontra, e il contratto di lavoro subordinato, in quanto strumento di collaborazione tra il fare umano, tra il fare dell'imprenditore e il fare del lavoratore, è una discussione sui limiti. E nell'ultima parte della sua relazione, richiamando Hannah Arendt, il professor Biasi si è proprio interrogato su come la libertà e la dignità interagiscano con i limiti insiti al potere strutturale originario del datore di lavoro, che trae ragione quantomeno dalla rivoluzione industriale e che porta a una discussione sia sui profili economici sia su quelli personali del contratto. Quindi una relazione davvero molto stimolante, molto interessante, di cui ringraziamo molto l'autore. Passiamo al capo di tutta la tribù, cioè il professor Boscati, che affronta da par suo il tema dell'addentellato costituzionale del lavoro dignitoso. Il titolo è estremamente interessante, lo ascoltiamo con grande piacere. Grazie Presidente, grazie che ci hai onorato di questa tua presidenza, grazie a chi ci ha onorato dell'introduzione, grazie a chi ci onorerà delle conclusioni. Sono veramente contento di avervi qui oggi, come sono molto contento di avere qui oggi tutti le colleghe e colleghi che analizzeranno questo tema che fa parlare il PRIN, ma ultimo ma non ultimo il capofila, perché il vero capofila, come dire, del progetto è il professor Biasi, perché, come dire, da giovane studioso ha avuto questa capacità di vincere questo progetto. Saluto e ringrazio e porti i saluti soprattutto della professoressa Brollo, la quale purtroppo non ci potrà essere, e mi ha chiesto di portare a tutti voi i suoi più cari saluti. Ora, il tema che mi è stato assegnato è un tema molto ampio, molto stimolante, è un tema che cercherò di non banalizzare, attraverso alcune considerazioni di carattere generale che porteranno anche a quella che è a quello che è un mio pensiero di politica del diritto. Ovviamente io non entrerò su questioni euro-unitarie, non entrerò su profili che riguardano il diritto interno, cioè la disciplina legislativa ordinaria, perché sono oggetto di altri interventi, non entrerò nello specifico sul tema retribuzione, perché è il tema dell'Unità di Bologna, ragione per cui mi limiterò semplicemente ad alcuni accenni. Dalla relazione di Marco, ma ancora prima dalla presentazione dell'amico Gragnoli e dell'amico Zilio Grandi, sono emerse fondamentalmente due domande. La dignità, c'è un qualche cosa che definisce in maniera trasversale cosa è dignità? E il secondo aspetto, legame dignità-professionalità e in una logica anche di solidarietà. Ora, che cosa ho fatto io come primo esame, ho fatto il topografo, cioè sono andato a ripescare quelli che sono i richiami a lavoro o declinazione del lavoro nella Costituzione e quello che è il riferimento alla dignità. Lavoratori abbiamo circa 23, almeno sono guardato male, riferimenti. Per quanto riguarda la dignità,
dignità o dignitoso, 3 volte richiamato nel primo comma dell'articolo 3, nel primo comma del 36 e nel secondo comma del 41. Non abbiamo, a differenza di altri ordinamenti, ad esempio quello tedesco, un concetto generale di dignità. Ragione per cui noi quale operazione dobbiamo fare? Dobbiamo come dire, coniugare quelli che sono le varie previsioni che tra l'altro sono collocate fondamentalmente in 2 ambiti, e nei principi fondamentali e nel titolo terzo per quanto riguarda i rapporti economici. E cercheremo anche di capire, cercherò di evidenziare quelli che sono i collegamenti. Non prima di aver detto altre 2 cose. Lavoro e lavoro privato e lavoro pubblico, uno dei grandi temi. Non ho visto il tema approfondito in maniera specifica. Se il lavoro sia anche da considerare lavoro pubblico, evidentemente sì. La Costituzione probabilmente non ha esplicitato questo aspetto perché l'ha dato per scontato, anche se il periodo in cui è nata la nostra Carta Costituzionale era un periodo in cui il lavoro pubblico era interamente assoggettato a regime che non era privatistico ma pubblicistico, e questo da parte di qualcuno ha portato anche a conclusioni diverse. Ma credo che il lavoro sia sicuramente lavoro privato e lavoro pubblico, e credo che il lavoro, e questo non possa che essere il lavoro inteso in tutte le sue accezioni, sicuramente non soltanto subordinato ma anche autonomo. E poi c'è un altro tema, un altro profilo che approfondiremo, come dice Baglioni stava facendo, tutta la tematica della dipendenza economica, cioè il lavoro del piccolo imprenditore, il lavoro, cioè in che misura rientra questo aspetto nel concetto di dignità. Detto questo, la dignità sicuramente è un valore, la dignità dell'uomo, della donna, della persona, è un valore centrale dell'ordinamento. Lo sviluppo della persona rappresenta sicuramente, e dico una cosa oltremodo scontata, finalità dell'azione della Repubblica, nel senso che l'elevazione e il riconoscimento della dignità della persona rappresenta l'ortocentro di tutte quelle che sono le decisioni che devono essere assunte a livello interno. E sotto questo profilo si colloca il tema lavoro, e sotto questo profilo ovviamente non richiamo, perché a tutti nota il dibattito in Assemblea Costituente lavoro-lavoratori, e certamente la posizione centrista che ha portato a lavoro e non a lavoratori è molto moderna, perché lavoratori avrebbe sicuramente lasciato fuori, o avrebbe rischiato di lasciare fuori, una parte dell'emisfero. E sotto questo profilo ci permette anche di fare dei ragionamenti che farò in chiusura di una visione generale di tutele che prescindono, questo è il mio pallino del momento, da quello che è un tema di tipo qualificatorio. Quindi il lavoro come strumento di elevazione della persona, quindi un lavoro centrato nell'articolo 1, ma nell'articolo 2, nell'articolo 3, nell'articolo 4 per quanto riguarda i principi fondamentali, nonché ponte ideale, articolo 35, che rappresenta la norma programmatica sicuramente, ma la norma di apertura delle norme di dettaglio, dei principi di dettaglio delle successive disposizioni costituzionali, con una visione individuale e una visione collettiva. Detto questo, diritto da una parte, potere dall'altra parte. Qual è come dobbiamo coniugare questi profili? Già Marco, come dire, professore Biasi, si è indirizzato in questa via. Sicuramente noi abbiamo una Costituzione che ci definisce quelli che sono alcuni diritti del 36, retribuzione, ma non solo retribuzione. Il 36, secondo me, i commi 2 e 3 sono quelli essenziali per quanto riguarda i temi della conciliazione, per quanto riguarda i veri temi della dignità. Attenzione, 36 e seconda valle 36, nati in un periodo in cui una legislazione difensiva in Italia c'era già, sicuramente in quel periodo probabilmente più avanzata di altri paesi, ma da non slegare col 38, previdenza e assistenza. E qui attenzione, previdenza e assistenza si va oltre al lavoro, perché l'assistenza chiude in qualche misura il cerchio, ha e riconosce tutele anche a coloro i quali non possono più lavorare.
e poi il 3940 con il rilievo attribuito fondamentalmente il 39 alle parti sociali, il 40 al legislatore, ma sicuramente il rilievo collettivo della posizione e della tutela dei profili di dignità. E quindi con un invito al legislatore ad intervenire e a legiferare in relazione a diritti che sono predefiniti. Poi dall'altro lato abbiamo però quella che io, così in qualche misura, sicuramente accentuando un concetto e quindi tirandolo eccessivamente, ma una sorta di norma di chiusura, cioè il secondo comma del 41, laddove noi abbiamo la dignità insieme alla sicurezza e altri valori come limite esterno a quello che è l'esercizio di un potere. E quindi cos'è questo profilo? Se diciamo il 36 fondamentale, sempre molto poco ricordato il 37, ma focalizzano, specificano già quelli che sono dei diritti in una logica, come dire, di promozione attiva, e dall'altro lato, secondo come 41, è altra norma molto moderna, perché? Perché dà un rinvio dinamico. Da un rinvio dinamico a quelle che sono le esigenze di contesto e a quelle che sono le esigenze del sentire. Cioè anche questa previsione è molto moderna, molto adattabile e si collega idealmente e non solo all'articolo 1 della Costituzione. Quindi noi che cosa abbiamo, se vogliamo fare una prima sintesi di quello che ho detto fino ad ora? Abbiamo principio democratico e fondamento lavorista che si coniugano, e si coniugano in una logica di un lavoro che deve essere un lavoro libero e un lavoro dignitoso. Un lavoro che è un lavoro inscindibilmente connesso alla persona, è inseparabile dalla persona. L'articolo 1 ci dice questo, ma l'articolo 2 lo riprende, e quello che ho appena detto è l'architrave del successivo articolo 2. E quindi tutta la logica anche solidaristica che trova ulteriore sviluppo nell'articolo 3. Nell'articolo 3, nel 4, 4 diritto e dovere al lavoro. Ecco, sotto questo aspetto, l'articolo 4 ovviamente, il dovere al lavoro dà legge una logica anche solidaristica e di elevazione, cioè leggere l'articolo 4 insieme al secondo comma del 3. Ma per quanto riguarda il diritto al lavoro, oltre all'aspetto, come dire, oltremodo scontato, cioè di una lettura del diritto al lavoro come uno Stato che ti crea le condizioni perché tu possa lavorare, ma che tu possa lavorare in maniera dignitosa. Questo è l'altro elemento di fondo, con questo elemento di dignitoso che assume una propria variabilità. E quindi qua, vuol dire, io la palla, passatemi il gergo, non posso che passarla al legislatore ordinario. Se noi passiamo dai principi fondamentali a quelle che sono le norme di titolo terzo, vabbè, c'è sicuramente il 35, l'abbiamo già richiamato, che è una norma di apertura, è una norma programmatica, ma programmatica in una doppia accezione, se non triplice. Programmatica perché è il contenitore di tutte quelle che sono le disposizioni di legislazione ordinaria che vorremmo andare ad analizzare, vorremmo introdurre. È una sorta di, come dire, contenitore aperto per ricollegare tutte le norme e tutte le disposizioni che vogliono introdurre elementi e vogliono garantire più che introdurre, perché poi c'è un tema di norma e un tema di effettività, ma questo, voglio dire, non è tema mio e non è tema di questo momento. Quindi un contenitore, il 35, un contenitore che si lega idealmente al secondo comma dell'articolo 3 e un contenitore che rappresenta anche l'apertura, il virgilio di quelle che sono, la guida di quelle che sono le norme costituzionali successive, che ho già brevemente richiamato: il 36, retribuzione, ma non solo. Il 37, diciamo che sul 37 l'importanza significativa la si è avuta con tutta la normativa antidiscriminatoria, dove qui il problema di fondo, lo richiamavo anche poc'anzi, non sono tanto le norme, sono l'effettività. E qua il problema antidiscriminatorio legato all'effettività è un problema di bilanciamento, ma anche su questo, come dire, si andrebbe troppo oltre se non ci si limitasse a dare alcune indicazioni di carattere generale. Sicuramente
il 37 sconta quello che è diciamo un problema di attuazione concreta di esecuzione concreta delle disposizioni. Pensiamo alle differenze salariali di genere che voglio dire sulla carta non ci sono, nella realtà purtroppo ci sono, che in tutte le ricerche emerge questa differenza nella sua più bieca evidenza. Il 38, previdenza e assistenza, quale elemento della cittadinanza? Ma voi sapete, cittadinanza secondo quella che è una logica evolutiva, e quindi una cittadinanza che assume rilievo ancora prima del tema lavoro. E poi le due norme, 39 e 40, il ruolo della fonte collettiva. Anche qui il nostro, come dire, convegno nazionale di qualche settimana fa si è nuovamente focalizzato sul 39, cioè voglio dire il 39 è una norma sicuramente molto importante, ma cioè, è una norma che vuole negare le origini, ma non può fare a meno delle origini. Cioè, cosa voglio dire? Che se noi non definiamo quello che è il perimetro di applicazione, molto difficilmente riusciamo a raggiungere gli obiettivi che vogliamo raggiungere, e questo non impedisce che vi possano essere disposizioni della fonte collettiva apparentemente legittime che però nella forma limitano quelle che sono le prerogative dei singoli. Mi riferisco a contratti pirata e non solo. Quindi voglio dire, anche in questo caso la fonte collettiva in alcuni casi può essere essa stessa il cavallo di Troia, passatemi l'espressione, per far entrare disposizioni peggiorative per i lavoratori. Questo è un altro, come dire, un elemento, e sotto questo profilo, cosa che non ho espresso in quella sede, ma che esprimo ora, io credo che fermo restando che ovviamente se si riforma la Costituzione tutto è possibile, o molto è possibile, ma altrimenti un'azione di supporto esterno da parte del legislatore a chi applica certi contratti o a certe caratteristiche. Ma questo vuol dire a livello, come dire, certamente rischiamo che con la fonte collettiva ci possa essere anche un'eterogenesi di quelli che sono certi fini. E concludo con due riflessioni. È evidente che non è sufficiente che il lavoro ci sia, già questo sarebbe però un buon punto di partenza, no? L'esistenza del lavoro, ma non è sufficiente che il lavoro ci sia, ma il lavoro deve essere un lavoro paritario, deve essere un lavoro dignitoso, deve essere un lavoro sicuro. Tutta l'altra, come dire, tematica della sicurezza. Io non ho richiamato il 32 Costituzione, non l'ho richiamato perché, come dire, si debordava, ma sicuramente se noi ragioniamo nella logica del lavoro dignitoso, anche il 32 della salute, e non riferito soltanto all'esperienza pandemica, ha sicuramente la sua centralità. Un lavoro paritario, dignitoso e sicuro perché? Perché è espressione della personalità, già detto, perché è espressione della realizzazione della partecipazione sociale. Quale può essere, e arrivo a quello che è il mio, quale può essere la prospettiva? Ovviamente la prospettiva può essere e deve essere una prospettiva repressiva nei confronti di quei comportamenti che sono comportamenti evidentemente contra legge. Ma voglio dire, ma poi sempre tra la repressione e l'incentivazione, l'età mi ha insegnato che forse incentivare è meglio che reprimere. E sotto questo profilo, che cosa credo? Credo che, e sotto questo profilo mi collego ancora una volta a quello che ha detto il professore Biasi prima, anche se io e lui su certe cose non la pensiamo sempre in maniera uguale, ma questo è il bello, come dire, della dialettica, anche perché sta occupando in questo momento la mia scrivania senza autorizzazione preventiva, e quindi voglio dire, vabbè. Detto e per questo ho avuto i problemi informatici prima, perché c'è un sistema di intelligence che lo boicotta. Ma detto questo, qual è l'elemento di fondo? Io credo che bisogna cercare di fare lo sforzo, e purtroppo anche nella lettura della Costituzione c'è, di ricondurre le tutele o certe tutele soltanto al rapporto di lavoro subordinato. Questo non è
dal mio punto di vista, più accettabile. Il mondo è un mondo che è andato avanti, è un mondo che è andato avanti, ragion per cui tutta questa tensione verso il profilo qualificatorio, dove dobbiamo cercare di fare di tutto per ricondurre dentro il subordinato quello che è subordinatino, con contenzioso, con spese di soldi, con spese di energia, con relazioni sindacali che si inaspriscono, dovrebbe cedere il passo a un sistema in cui definisce delle regole, uno zoccolo duro fondamentale a favore di tutte le forme di lavoro, da ragionare anche in relazione all'estensione di quelle che sono forme di lavoro riconducibili alla cosiddetta dipendenza economica. Non sto inventando niente, sto richiamando quello che Massimo D'Antona e non solo più di 20 anni fa proposero e che in qualche misura è stato, come dire, affossato, perché si ritiene che soltanto nell'ambito subordinato ci possa essere la tutela. La tutela deve essere a prescindere, una tutela della persona che lavora, in quanto persona che lavora. Dopodiché ci devono essere sicuramente delle perimetrazioni e delle parametrazioni, ma c'è uno zoccolo duro dal quale non si può assolutamente prescindere. E sotto questo profilo, l'articolo 2 del decreto 81, forse da troppi vituperato, mi pare che rappresenti un compromesso non banale, un compromesso importante, perché quello che assume rilievo è: tu che cosa fai? Lavori bene, hai diritto a certe tutele, finito. E la tutela non è soltanto la tutela economica, è anche economica, attenzione. E poi arrivo, e veramente chiudo, con un'altra considerazione, che riguarda in questo caso più il pubblico che non il privato. Allora, nel privato si sono combattute le esternalizzazioni, gli appalti, i trasferimenti, perché si è detto questo lede quelli che sono i diritti dei lavoratori. Vero, in parte è vero. In parte però certe soluzioni sono dovute al fatto che certe imprese decotte o facevano così o altrimenti non andavano avanti. Ma lo stesso problema l'abbiamo nel pubblico. Ma nel pubblico noi dobbiamo ridurre la spesa, e come riduciamo la spesa? Esternalizzando le attività, dandole in appalto queste attività, con risultati non certi in materia di efficienza ed efficacia e neppure in termini di economicità. E soprattutto, siccome l'appaltatore ci deve guadagnare, passatemi la banalità da bar dell'espressione, le condizioni di lavoro di questi signori, dipende dall'appaltatore, sono sicuramente peggiori di condizioni in un sistema in cui non esternalizzasse. A questo punto si pone un altro tema, di un riconoscimento, di una dignitosa flessibilità interna, in un bilanciamento dinamico e virtuoso tra quelli che sono i diritti e i doveri. Ho abusato, credo, dei 15 minuti, ho finito. Come dire, ovviamente la ricostruzione del quadro costituzionale non poteva che essere da relazione della seconda elementare, ma perché, vuol dire, cioè, altrimenti si stava qua troppo tempo, ma quello che, come dire, che mi preme è iniziare a ragionare non la provocazione, sulla suggestione finale che ho portato al dibattito. Grazie. Ringraziamo moltissimo il professor Boscati per una relazione di alto livello, di alto profilo. La riflessione sui principi costituzionali è stata sintetica, ma tutt'altro che approssimativa, anzi è stata molto profonda, ha messo bene in luce come proprio dal coordinamento tra diversi principi costituzionali derivi il significato del valore della dignità del nostro ordinamento, sia rispetto a quello della libertà, sia rispetto a quello della solidarietà, quindi riprendendo spunti già messi in luce dal professor Biasi e dal professor Zilio Grandi. Come lo stesso Alessandro ha detto, il tema fondamentale del suo intervento è la convinzione sulla necessità di una diversa articolazione delle tutele. Io ribatto solo che questo non elimina il problema della qualificazione, può comportare la modificazione dei termini della qualificazione, ma una qualificazione occorre sempre, e quindi qualche causa, qualche dispendio di energia, qualche discussione, qualche dibattito giurisprudenziale ci deve essere.
comunque si vogliano articolare le tutele, il problema della qualificazione è ineliminabile, perché il diritto è fondamentalmente qualificazione, almeno il diritto civile. Ma mi pare che Alessandro abbia posto con molta efficacia il suo punto di vista, che bene si inserisce nella sua visione della dignità. Punto di vista controvertibile, ma non lo controvertiamo in questo momento perché ci porterebbe troppo lontano. Prendiamo solo atto della sua energica e autorevole posizione. Gli diamo la parola alla professoressa Vettor, che è professore associato di diritto del lavoro all'Università di Milano Bicocca, che ci parlerà di dignità umana e lavoro nella Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea, e quindi sposterà il tema verso il versante europeo. Grazie. Grazie professor Gragnoli, ma soprattutto grazie alla professoressa Brollo e al professor Biasi. Allora, nel poco tempo che ho a disposizione vorrei prendere in considerazione almeno 3 aspetti. Le basi giuridiche del lavoro dignitoso nel diritto europeo e internazionale, i caratteri minimi del decent work alla luce di questo quadro normativo, infine il potenziale del lavoro dignitoso rispetto al fenomeno specifico della in-work poverty in ambito europeo. Per introdurre il primo aspetto comincerei dicendo che il principio del rispetto della dignità delle persone è tutelato in un ampio corredo di norme del diritto europeo. Sono numerosi infatti gli atti dell'Unione nei quali si fa una espressa menzione della dignità umana, attribuendole appunto una posizione prioritaria. Penso alla norma d'esordio del TUE, ma penso anche ad altre norme di rango primario dell'Unione e contenute nella Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea. In particolare, già nel preambolo della stessa Carta è stabilito che l'Unione si fonda sui valori indivisibili e universali, tra cui appunto la dignità umana, mentre il capo primo è espressamente intitolato a quest'ultima, circostanza che, come si è scritto, preannuncia come essa trovi specificazione nei singoli diritti e divieti riconosciuti nella Carta. Per meglio dire, è al primato della dignità umana che molti suoi articoli si ispirano, costituendone una sua manifestazione e una sua esplicazione. Così, per quanto riguarda quelli pertinenti ai diritti sociali, l'articolo 31 della Carta, che riconosce un generale diritto a condizioni di lavoro dignitose. La dignità e soprattutto il binomio tra essa e il lavoro ha poi una particolare rilevanza nelle norme internazionali pattizie, come ha già ricordato il professor Biasi. A una prospettiva di questo genere si rifanno in particolare le norme elaborate in seno all'OIL, che infatti nella promozione per tutti di condizioni di lavoro dignitose, o nel cosiddetto appunto decent work, esprime la summa ma anche il punto di partenza e l'essenza stessa della sua missione sin dalla data della sua istituzione. Stando così le cose, come dicevo all'inizio, si tratta ora di rispondere alla domanda relativa a cosa significhi condizioni di lavoro dignitose nella fonte europea e nel diritto internazionale del lavoro. Il che comporta, dico subito, anticipo subito, fare riferimento più che a una definizione espressa e compiuta a un concetto, il quale è l'esito del riconoscimento di una pluralità di diritti, e quindi occorre fare riferimento a un concetto elastico e potenzialmente espansivo. A ogni modo, i caratteri minimi del decent work, o si può dire quelli che ne costituiscono l'essenza, prevedono che esso debba anzitutto garantire un reddito adeguato o un'equa retribuzione,
Così, in base all'articolo 4 della Carta Sociale Europea, tutele sociali, così in particolare in base all'articolo 34 della Carta di Nizza, ma anche la tutela della salute e la sicurezza, così in particolare nel contesto delle norme elaborate dall'OIL. E questa è una concezione di lavoro dignitoso, la quale si iscrive, come ricordava molto bene all'inizio il professor Gragnoli, pienamente nella tradizione giuridica di molti paesi europei. Il riferimento va certamente anzitutto al diritto all'equa retribuzione, il cui addentellato, per utilizzare un'espressione del professor Boscati, nell'ordinamento italiano, e come lo stesso professore ci ha ricordato, è da rinvenire nel combinato disposto degli articoli 4, comma primo e 36, comma primo della Costituzione. Ma si pensi anche al diritto alla salute e alla sicurezza nel lavoro, che innerva la nozione di decent work nell'ambito del diritto internazionale pattizio del lavoro, e che sempre per quanto concerne il nostro Paese trova un esplicito riferimento normativo anzitutto nell'articolo 2087 del Codice Civile, obbligo di protezione alla base di tutti gli obblighi di protezione, codificato ben prima della tutela dei consumatori, in linea con l'esecuzione del contratto in buona fede ai sensi dell'articolo 1375 del Codice Civile, nel quale trovano eco importanti principi e norme costituzionali, e precisamente quelle contenute nell'articolo 2, l'inviolabilità della dignità umana, e nell'articolo 41, comma secondo, della Costituzione. Il che del resto non deve stupire. Le norme del diritto internazionale sono infatti normalmente rapportate a livelli minimi di protezione che di solito sono già garantiti, e sovente con ampiezza, dalle leggi nazionali ed europee. Ma soprattutto i fondamenti teorici del decent work appaiono particolarmente utili per far fronte, in un contesto sempre più globalizzato, e per far fronte a più crisi contemporaneamente, quella economico-sociale e ambientale, ma ora, in tempi di pandemia, in più sanitaria. Si è parlato in proposito di una società dei diseguali e di un cambio di paradigma socio-economico, la cui origine è da iscrivere al trionfo del capitalismo a livello globale, specie a decorrere dagli anni '80 del secolo scorso, anni in cui si è chiusa la parentesi fortunata della storia dell'umanità durata un trentennio, il trentennio glorioso, come dice l'economista Piketty, a partire dalla fine della Seconda Guerra Mondiale, e che aveva portato a una riduzione delle disuguaglianze, perlomeno all'interno dei paesi occidentali. Per molte nazioni, ad esempio europee, si tratta di fenomeni senza precedenti che hanno comportato un forte incremento della povertà. In particolare questo incremento si accompagna alle cosiddette nuove povertà, e cioè una trasformazione del rischio di esclusione sociale a seguito della comparsa, in particolare, dei cosiddetti working poor. Ebbene, sotto questo profilo, il potenziale del lavoro dignitoso sembrerebbe quello che si esprime anzitutto attraverso il riconoscimento di un reddito adeguato e adeguate tutele sociali. Del resto è questo un punto che emerge chiaramente anche dall'operato delle istituzioni che in vario modo travalicano i confini nazionali. Quanto al reddito adeguato, penso in particolare alla proposta messa in campo dalla Commissione europea, supportata politicamente dal pilastro europeo dei diritti sociali, e in particolare del suo principio numero 6, dove anche i minimi salariali sono oggetto di una specifica previsione europea. Quanto invece al piano delle adeguate tutele sociali, il riferimento va ovviamente al reddito minimo, la cui legittimazione trova supporto in particolare nell'articolo 34 della Carta di Nizza. Sotto questo profilo ricordo soltanto che dopo che l'Italia si è dotata dapprima con il reddito di inclusione e poi sostituito dal reddito di cittadinanza, si può ormai dire che il reddito minimo riguarda tutti i paesi europei, seppure
con non poche e rilevanti differenze tra diversi ordinamenti interni. Sotto questo profilo, e per chiudere con un brevissimo cenno alla comparazione, segnalo in particolare l'esperienza tedesca, la quale, rispetto proprio al tema di nostro interesse, il lavoro povero, da intendersi appunto come negazione del decent work, il sistema di reddito minimo in questo paese, in discontinuità con la maggior parte delle esperienze giuridiche di altri paesi, è riconosciuto anche alle persone il cui reddito da lavoro non è sufficiente a garantire il sostentamento per sé e per il proprio nucleo familiare. E questa è una indicazione importante che certamente, specie nella fase post-pandemica, dovrebbe essere raccolta anche in previsione di necessarie e opportune revisioni dello strumento del reddito di cittadinanza, ad esempio previsto nel nostro Paese. Grazie. Ringraziamo molto la professoressa Lettor per il suo intervento, per il suo contributo molto preciso e puntuale con riferimento ai temi di diritto europeo. Ha colto bene le connessioni col nostro ordinamento, ha colto le connessioni con le osservazioni che aveva fatto prima il professor Boscati sul significato della dignità nell'ambito del sistema costituzionale. È di facile vedere dalle due relazioni un'assonanza tra gli orientamenti del diritto europeo e quelli del diritto interno e dei principi costituzionali, con le ovvie differenze che derivano dalle diverse esperienze dei due ordinamenti e dei due sistemi giuridici. Passiamo ora la parola alla professoressa Sartori, che è professore associato di diritto del lavoro all'Università Statale di Milano e quindi è la padrona di casa. Ci parlerà dello sfruttamento dei lavoratori, tecniche di contrasto tra old e new economy, e la ringraziamo in anticipo. Ringrazio io il professor Gragnoli per la parola. Chiedo scusa, ma avevo concordato con la direzione 5 minuti in più. Intanto che condivido le slide che anch'io ho preparato, vorrei anzitutto in questa prima sede ufficiale di riunione della nostra unità di ricerca, prima di entrare in media stress, vorrei esprimere la mia soddisfazione per la partecipazione a questo PRIN, che trovo interessante, stimolante e di estrema drammatica attualità. Il mio tema è lo sfruttamento del lavoro, che è poi l'opposto del lavoro dignitoso, e è il lavoro che lede massimamente la dignità umana, e lo inquadrerò con riferimento alle tecniche di contrasto, anche in una prospettiva cronologica che conduce sino agli sviluppi più recenti, contraddistinti dalle emersioni di forme di caporalato digitale. Che cos'è lo sfruttamento del lavoro? Non è semplice fornire una risposta univoca e omnicomprensiva, né l'ordinamento giuslavoristico è stato in grado di farlo, così come abbiamo visto non c'è una definizione del suo opposto, che è la dignità, perché si tratta di un fenomeno multidimensionale dalle molteplici sfaccettature anche cangianti, un fenomeno molto antico perché è radicato nello squilibrio di potere tra le parti del rapporto di lavoro individuale. Tra l'altro è un tema trasversale che intreccia diversi ambiti, ciascuno dei quali è dotato di un proprio apparato di regole, di un proprio apparato sanzionatorio, talvolta di carattere penale. Lo sfruttamento può essere riscontrato nell'interposizione illecita, nel caso degli appalti, pseudoappalti, quando le condizioni poi dei lavoratori sono particolarmente degradanti, e poi ovviamente si avanza a dire nel caso di schiavitù e di tratta. Però se quindi il diritto del lavoro non è stato in grado di offrire una definizione sistematica e omnicomprensiva di sfruttamento, è possibile tracciare un ritratto del lavoratore sfruttato utilizzando a contraris i principali standard minimi inderogabili fissati nella disciplina individuale e collettiva lavoristica che fonda la dignità del lavoro.
e con particolare riferimento alla disciplina in materia di salute e sicurezza, alla tutela assicurativa contro gli infortuni, alla disciplina sull'orario, alla disciplina sulla retribuzione, poi dico anche la disciplina sul welfare, sul sostegno al reddito. Lo sfruttamento per prosperare richiede alcune condizioni di contesto. In particolare sono solitamente condizioni di carattere economico, socio-culturale. In particolare le migrazioni rappresentano un fattore catalizzatore formidabile perché diciamo, espongono soggetti vulnerabili in condizioni di debolezza economica con barriere linguistiche, culturali, giuridiche, in quanto si tratta di soggetti spesso in condizioni di irregolarità, anche a causa di una normativa sull'immigrazione complessa e farraginosa. Il legislatore ha tenuto conto di questi elementi, li ha condensati, diciamo, nella formulazione della normativa di contrasto al caporalato, in particolare nella costruzione della fattispecie penale di cui è l'articolo 603 bis del Codice Penale. Il settore in cui lo sfruttamento si è particolarmente radicato è quello agricolo, in ragione delle peculiarità del lavoro agricolo. Lavoro discontinuo, diciamo, legato ai ritmi della natura, ai cicli stagionali, che attira un nutrito contingente di lavoratori migranti, un terzo della forza lavoro precisamente. Ecco, questi caratteri chiaramente espongono i lavoratori al ricatto che è stato definito esistenziale, per cui per il timore di perdere future occasioni di lavoro si assoggettano a qualsiasi condizione lavorativa e quindi si crea un circolo vizioso che si autoalimenta. Se poi però ci spostiamo dalle campagne al tessuto urbano, il settore edile è sicuramente quello in cui si annidano tradizionalmente altre occasioni di sfruttamento, altre forme di sfruttamento. Più recentemente anche nell'ambito si sono appunto verificate occasioni di sfruttamento anche nell'ambito dei servizi alla persona, nei lavori di cura e ancora da ultimo le nuove tecnologie hanno creato ulteriori occasioni per lo sfruttamento nel settore dei servizi, in particolare nel settore della food delivery. Ma anche nel settore della pubblica amministrazione, come è stato ricordato prima dal professor Boscati, abbiamo, in virtù delle esternalizzazioni, abbiamo diverse sacche di sfruttamento, di lavoro degradato. Inquadrato così il tema, vediamo come l'ordinamento nel tempo ha reagito allo sfruttamento del lavoro. Il primo fenomeno represso è quello del caporalato, che ha origini antichissime. Uno storico del diritto, Passaniti, le rinviene nell'Ottocento, ha scaturito del fenomeno, sia perché era diffuso il caporalato sia nel latifondo ma anche nel contesto urbano in seguito all'affluire della popolazione a cagione dei processi di industrializzazione. Ecco, tra l'altro significativamente Passaniti intitola uno dei suoi scritti il diritto al lavoro, che nasce in quel periodo come strumento come antidoto al caporalato. Ecco, in tale contesto non stupisce le prime convenzioni dell'OIL che nascono in un clima di accesa diffidenza, se non ostilità, nei confronti dei soggetti privati che operano sul mercato del lavoro e si concentrano sul marchandage du travail, secondo due direttrici. La prima è volta a radicare l'intervento pubblico nel mercato del lavoro in modo da offrire ai lavoratori un'alternativa equa al caporale. La seconda, degli anni 30, la seconda direttrice si pone, secondo poi la convenzione in realtà numero 34, si pone radicalmente l'obiettivo di smantellare, sradicare gli operatori privati for profit, senza particolarmente distinzione all'attività svolta. Il legislatore italiano reagisce a questa indicazione istituendo a diverse tappe, a partire dall'ordinamento corporativo, il monopolio pubblico del collocamento, che poi culmina nella legge Fanfani del 49. Però
il caporalato resiste, anzi si radica, tanto che nel secondo dopoguerra viene organizzata una commissione d'inchiesta sulle condizioni del mercato del lavoro che individua tra i mali, tra le patologie del mercato del lavoro proprio il caporalato. A questo punto il legislatore deve intervenire, perché l'unica, diciamo, disposizione in materia di interposizione era insufficiente e circoscritta al caso del cottimo, all'ipotesi del cottimo, e quindi interviene con la legge 1369 a vietare il fenomeno interpositorio in linea generale, sanzionando pesantemente sia il caporale sia l'utilizzatore e pesantemente dal punto di vista penale, con anche l'aggiunta di una sanzione civilistica dell'instaurazione del rapporto diretta. Il legislatore del pacchetto Treu, sensibile al mutamento del mercato, sensibile alle nuove esigenze organizzative e produttive delle imprese, decide di legalizzare il lavoro interinale, però lo ritaglia come eccezione circoscritta al divieto generale di interposizione. Tra l'altro il settore agricolo molto sensibile al fenomeno, molto esposto al fenomeno, abbiamo visto, continua ad essere caratterizzato dal divieto che può essere aggirato, derogato dalle parti sociali in via sperimentale. Il cambio di prospettiva si ha con la legge Biagi, che provvede ad abrogare la legge 1369, disegna la fattispecie lecita della somministrazione di lavoro e prevede un articolato quadro sanzionatorio nel caso di deviazioni dalla fattispecie lecita. Le sanzioni vanno da quelle pecuniarie amministrative nel caso di somministrazione irregolare a quelle penali di tipo contravvenzionale nel caso di somministrazione fraudolenta, che è il caso più grave, e abusiva, cioè da soggetti non autorizzati. Punito era anche però l'utilizzatore di queste prestazioni. E comunque era prevista sempre la sanzione civilistica dell'instaurazione del rapporto direttamente in capo all'utilizzatore, sia ipso iure nei casi più gravi, sia su richiesta nei casi di parte, nei casi di irregolarità meno pronunciate. E però, nonostante questi interventi, il caporalato non era sradicato, anzi con l'andare del tempo aveva assunto connotati caratteri sempre più pericolosi, perché si era andato intrecciandosi con la criminalità organizzata, specie di stampo mafioso nel sud, nelle campagne del sud, non solo nelle campagne, insomma nelle regioni del mezzogiorno, e talvolta intrecciandosi con i racket internazionali legati alla vendita e alla tratta di esseri umani. E quindi il legislatore a questo punto decide di intervenire potenziando lo strumento penalistico, in quanto l'apparato sanzionatorio di tipo contravvenzionale della legge Biagi era insufficiente e tra l'altro rimanevano prive di tutela quelle che erano le ipotesi più gravi di sfruttamento, che però non attingevano il livello della schiavitù, che era appunto un delitto previsto appunto nel codice penale. In queste aree si parlava di caporalato grigio o di schiavitù contrattualizzata o consensuale, che appunto rimanevano assoggettate alle blande sanzioni della legge Biagi, ma non attingevano appunto la schiavitù, come aveva il carattere della schiavitù e la sanzione applicata. E per questo nella manovra d'agosto del 2011 il DL 138 introduce un delitto ad hoc per sanzionare appunto come delitto il caporalato, che si colloca nella terra di mezzo fra le contravvenzioni della legge Biagi e il delitto di schiavitù, tratta, eccetera. E se per questo è stata salutata con favore dalla dottrina, che però ha sollevato numerose critiche al contempo. Ad esempio, la prima è che viene completamente obliterata nella fattispecie penalistica la posizione dell'utilizzatore, cioè di colui che effettivamente beneficia sfruttando le prestazioni lavorative. Non c'è menzione. La norma, anche a causa della tipicità molto articolata, ad esempio richiedeva la minaccia, l'intimidazione e la violenza come requisito di fattispecie, e quindi un notevole onere probatorio, ha avuto scarsa applicazione giurisprudenziale.
anche perché era una fattispecie già concepita a carattere residuale, era introdotta appunto da una clausola di salvaguardia per cui, salvo il più grave il fatto non costituisca più grave reato di schiavitù, si applica questa disposizione. Tra l'altro i confini spesso fra le forme gravi di sfruttamento legato al caporalato e la schiavitù non sono così nitidi spesso, e quindi questo è questo il motivo per cui la norma ha avuto scarsa applicazione. Tra l'altro il legislatore del Jobs Act compie un passo indietro, nel senso che abroga la fattispecie della somministrazione fraudolenta, che per la verità non aveva avuto grandissima applicazione, e poi sempre il governo Renzi provvede alla depenalizzazione di una serie di reati contravvenzionali, in particolare di quelli dell'articolo 18 della legge Biagi, puniti con l'ammenda, per cui vengono depenalizzati e trasformati in illeciti amministrativi appunto la somministrazione abusiva e l'utilizzazione abusiva, salvo che non ricorrano, non siano coinvolti minori. Ecco. E però poi, cambiando diciamo direzione, sull'onda anche emotiva di fatti di cronaca eclatanti che hanno scioccato l'opinione pubblica, ricordiamo la lavoratrice deceduta appunto mentre lavorava sotto il sole nelle campagne pugliesi, ecco, il legislatore decide di intervenire e irrobustire l'apparato sanzionatorio di cui è l'articolo 603 bis del Codice Penale nell'ambito di una legge ad hoc che viene etichettata di solito come legge contro il caporalato. In realtà l'oggetto è più generale e nonostante nella rubrica si faccia riferimento al lavoro agricolo, appunto ci sono previsioni che siano applicabili anche agli altri settori appunto produttivi. Comunque questa legge provvede anzitutto a riscrivere il reato ex articolo 603 bis, in particolare, senza mutarne però la struttura, in particolare contempla due soggetti attivi del reato, quindi due condotte. Il soggetto, chi recluta al fine di destinare a terzi a manodopera, e chi, con una formulazione molto generica, molto generale, utilizza, assume, impiega. Quindi in qualsiasi modo, anche in nero, anche al di fuori della somministrazione, i lavoratori sfruttati, e quindi la norma viene a punire anche la condotta di sfruttamento. Un'altra differenza è che prima, nella formulazione precedente della norma che risale al 2011, si richiedeva l'intermediazione come attività organizzata, adesso questo sparisce, quindi è possibile colpire anche il caporale che non si è inserito in un tessuto insomma organizzativo e che agisca magari a livello più occasionale. Inoltre viene alleggerita la tipicità della norma, nel senso che quelli che erano requisiti, violenza, minaccia e intimidazione, diventano circostanze aggravanti. Questo al fine di potenziare l'ambito di operatività della norma. Importante è la collocazione sistematica della norma, proprio per quello che dicevamo proprio all'inizio di questa iniziativa, la collocazione sistematica come delitto contro la persona e in particolare contro la personalità individuale. E questa collocazione ha valore interpretativo, nel senso che la condotta, o meglio le condotte previste per essere punibili, devono ledere i diritti fondamentali del lavoratore in quanto persona, e quindi ancora la libertà, la dignità come beni giuridici protetti. Poi del reato, considerate le amputazioni, le modifiche, rimangono però come elementi costitutivi due: lo sfruttamento e l'approfittamento dello stato di bisogno. Lo sfruttamento non viene definito ma viene indicizzato con questa nuova tecnica normativa, cioè viene concretizzato attraverso indici che hanno un valore orientativo probatorio, cioè vanno sottoposti a complessa valutazione alla luce del bene giuridico protetto. Quindi lo sfruttamento si rinviene quando vi sono palesi distonie rispetto alla retribuzione prevista dai contratti collettivi e dal parametro costituzionale, violazioni della normativa sull'orario di lavoro,
interessante che in questi due punti si parla di reiterate violazioni, reiterate e non più sistematiche come nella normativa precedente, appunto per ampliare l'ambito, lo spettro della norma. Poi anche la violazione delle norme su salute e sicurezza sul lavoro, non norme ovviamente, non qualsiasi violazione formale all'unde punita come illeciti amministrativi, anche se abbiamo voci distoniche di penalisti, ma diciamo violazioni che abbiano in cui la condotta abbia un disvalore lesivo dei beni giuridici protetti. E infine l'ultimo indice è il degrado, non più particolare come la norma vecchia, ma il particolare degrado con riferimento a 3 situazioni: condizioni di lavoro, metodi di sorveglianza e situazioni alloggiative. E il secondo elemento della condotta è l'approfittamento dello stato di bisogno, e qui la dottrina che richiede un elemento soggettivo, cioè la consapevolezza, e richiede un elemento oggettivo che è lo stato di bisogno. Cos'è lo stato di bisogno? Qui la giurisprudenza la dottrina si è rifatta alla giurisprudenza sull'usura aggravata che includeva questa nozione. Comunque la dottrina però ha messo in luce come anche in questo caso, come gli indici di sfruttamento siano comunque nel caso concreto portino a una difficoltà di distinguere questa fattispecie dalla schiavitù vera e propria. Anche nel caso di approfittamento dello stato di bisogno, il concetto abbia contorni indefiniti e sia privo di sufficiente valore discretivo, così che o rischia di aggravare gli oneri probatori e quindi di portare a un'impunibilità del fatto, oppure rischia di essere appiattito sullo sfruttamento e quindi di essere presunto in re ipsa quando si è verificato lo sfruttamento. Quindi, vabbè, questo lo mettiamo perché lo saltiamo perché è troppo tecnico. Volevo solo sottolineare come qui come l'apparato sanzionatorio viene puntellato, viene potenziato sotto diversi profili, e in particolare viene colmata una lacuna subito segnalata nel 2011 che aveva appunto messo in luce la miopia del legislatore, quella che non era prevista la responsabilità amministrativa dell'ente. Invece il 603 bis compare fra i reati presupposto del decreto legislativo 231. Poi è importante che il legislatore coglie questo fenomeno come fenomeno, diciamo, economicamente rilevante, e quindi prevede tutta una batteria di strumenti repressivi preventivi che aggrediscono questo aspetto di carattere patrimoniale. E non è irrilevante anche l'approccio premiale, perché viene prevista una nuova circostanza attenuante per colui che si adopera per diminuire le conseguenze dell'illecito o dà un valore significativo, apporta un valore significativo, salvo vedere cosa significa, alle prove. Ecco, come accennato all'inizio, l'ultima frontiera da ultimo è il caporalato digitale. Quindi da ultimo il caporalato ha avuto emersione nell'economia delle piattaforme, che probabilmente hanno una strutturale vocazione allo sfruttamento, e questo è accentuato, come detto all'inizio, dai fenomeni migratori che pongono a disposizione dei nuovi caporali digitali un'infinita schiera di lavoratori disposti ad accettare tutto. È emblematico il caso Uber Eats, che non sto a descrivere perché è arcinoto, comunque è interessante perché ha portato al primo provvedimento giudiziario che affronta il tema del caporalato digitale. Qui la società Uber Eats si avvaleva di Flip Partners per il reclutamento e l'organizzazione dei riders, Flip Partners che applicavano delle condizioni di sfruttamento totale. Tra l'altro si trattava di lavoratori molto vulnerabili perché erano reclutati direttamente dai centri richiedenti d'asilo, reclutati direttamente nei centri d'accoglienza, sottoposti a condizioni paraschiavistiche, diciamo così. La posizione di Uber Eats non è esattamente terza, perché Uber Eats si ingeriva pesantemente, è stato appunto rilevato durante le indagini preliminari, perché chiedeva la schedule, chiedeva il planning dei turni, quindi si ingeriva nei turni, chiedeva alle società partner, chiedeva anche
le analisi di qualità bisettimanali, quindi si ingeriva nell'aspetto sanzionatorio, così che le società partner avevano un potere, diciamo, limitava molto il potere decisionale, ecco, delle società partner, ragione per cui è stata applicata la misura dell'amministrazione giudiziaria, misura preventiva, che appunto volta alla bonifica di un'attività sana ma caratterizzata da infiltrazioni mafiose, quando si hanno sufficienti indizi che questa società abbia agevolato il reato dell'articolo 603 bis commesso dai partner, dai free partner. Misura di amministrazione giudiziaria e non di controllo giudiziario, che è più light, perché non era occasionale la condotta e perché il livello di compromissione della società era abbastanza significativo. E comunque misura di amministrazione giudiziaria declinata in modo più flessibile di quanto previsto dall'articolo 34 del codice antimafia, perché non ha previsto l'immissione dell'amministratore nella gestione dei beni. Sta di fatto che la vicenda è terminata con un decreto che ha revocato il decreto di applicazione dell'amministrazione giudiziaria per avvenuta bonifica, grazie all'approccio collaborativo della società, che aveva predisposto appunto il modello di organizzativo di quella legge 231 del 2000, aveva rinunciato ad avvalersi di questi partner, eccetera, eccetera. Comunque questo caso è interessante perché può fare scuola per appunto, può avere sviluppi futuri. Ultime riflessioni. La dottrina ha costantemente denunciato l'insufficienza dello strumento penalistico, innumerevoli voci dottrinali, fra cui quello della professoressa D'Onghia, proprio perché lo sfruttamento, il caporalato e lo sfruttamento sono diventati proprio un modello produttivo e quindi vanno aggrediti, un modello che va scardinato agendo su più fronti. E la legge 199 del 2016 si inserisce in questo approccio integrato, perché accanto all'apparato penalistico di applicazione generale prevede una serie di disposizioni relative al settore agricolo. In particolare, qui non ho tempo di spiegare, però diciamo l'elenco solo: potenzia la rete del lavoro agricolo di qualità, che era stata introdotta dal 2014, elenco in cui potevano iscriversi imprese sulla base di determinati requisiti, ad esempio non dovevano essere state condannate per l'articolo 603 bis, ma diversi reati, e avevano diversi vantaggi, ad esempio quello di essere sottratti alle ispezioni, ma questo poi è stato denunciato dalla dottrina come aspetto critico. Comunque la rete è stata potenziata perché si è accolta, è andata ad abbracciare ulteriori partner che possono stipulare convenzioni con la rete e appunto entrare a far parte della rete, partner che sono molto significativi, radicati sul territorio, come appunto gli sportelli per l'immigrazione, i centri per l'impiego, gli enti bilaterali, le agenzie per il lavoro, gli enti accreditati e così via. Importante in questa... E poi anche le funzioni della rete sono state potenziate, ad esempio una funzione importante è quella di predisporre politiche attive e politiche di contrasto al lavoro nero e politiche di supporto ai lavoratori dell'agricoltura, agli stagionali. Ecco, per quanto riguarda questi interventi di supporto, sono molto importanti perché hanno la funzione di svuotare quelle che sono le prerogative dei caporali. Il caporale cosa fa? Fornisce il trasporto e fornisce l'alloggio, poi che alloggio. Ti avvicini alla conclusione? Sì, quindi creare delle alternative al servizio dei caporali, anche forme sperimentali di collocamento agricolo rinvenute in esperienze regionali a Macchia di Leopardo, appunto liste di iscrizione presso i centri per l'impiego e così via. Quindi io recondendo bisogna continuare così, approccio multidimensionale e multi-stakeholder. Quindi abbinare, come ha detto anche il professor Boscati prima, la prospettiva sanzionatoria a quella premiare, all'incentivo. Riformare la legge sull'immigrazione, che è una delle cause delle sacche di irregolarità, perché rende molto difficile l'accesso alla permanenza in situazioni di irregolarità sul territorio, e
Ultimo punto, molto importante, corresponsabilizzare il consumatore finale ad un consumo etico, ma agire anche sulla filiera, la filiera, questo con riferimento al lavoro nero, nel caporalato nell'agricoltura, la filiera agricola, incidendo sulle logiche di potere ai livelli più alti che vengono diciamo, a comprimere il piccolo produttore agricolo che per stare sul mercato è quasi necessitato a sfruttare i lavoratori, tagliare il costo del lavoro, quindi sfruttare i lavoratori e diventare un caporale. E quindi bisogna agire sugli anelli della filiera a livello più alto, in particolare sulle catene di grande distribuzione, magari corresponsabilizzandole a prassi etiche. Bene, io so che ho un po' abusato, però ho finito. Bene, ma eri stata autorizzata da Boscati, che in quanto padrone di casa conta di più del presidente, giustamente. Quindi complimenti, è una relazione molto interessante, ha affrontato con grande articolazione, anche con un esame accurato dal punto di vista organizzativo ed economico, il tema dei problemi suscitati dalle, possiamo chiamarle, nuove forme di lavoro, dal cosiddetto caporalato telematico digitale, ha citato i casi recenti della giurisprudenza, in particolare del Tribunale di Milano, sull'applicazione del reato di caporalato. È un problema assai significativo per il futuro del diritto del lavoro, apre un nuovo rapporto tra il diritto penale e il diritto del lavoro. Mi pare che la redazione l'abbia messo in luce. Breve spot pubblicitario, sul prossimo fascicolo di variazioni ci sarà una discussione che ha appunto tra un penalista e un lavorista, che ha appunto per oggetto questo aspetto, e quindi apriranno un dialogo anche con la professoressa Sartori, con la relazione che ha fatto oggi. Mi pare che sia un tema che meriti molta attenzione e certamente rileva ai fini della dignità in quanto forma di tutela della legittimità dei rapporti, e la legittimità dei rapporti è la condizione stessa della dignità. Quindi ringraziamo la professoressa Sartori. Professoressa Tibellini. Bene. Chiedo scusa, anche lei ancora per un po', non tanto, ricercatrice di diritto del lavoro all'Università Statale di Milano. Decent work e legislazione del lavoro, tracce di una tutela del lavoro dignitoso. Andiamo a vedere quali sono queste tracce. Grazie. Va bene, grazie. Lei non ha la deroga e quindi rispetterà i 15 minuti. Spero di stare dentro assolutamente i 15 minuti, farò di tutto. Allora, intanto buongiorno a tutte e tutti, ringrazio ovviamente il Presidente per la parola, ringrazio per la possibilità di partecipare a questa iniziativa, portando anche il mio personale contributo sul tema. La mia relazione, come anticipato, cerca di rintracciare le tracce di decent work che trovano cittadinanza nella legislazione del lavoro italiana, con ovviamente la doverosa premessa metodologica che non mi occuperò del tema della retribuzione in quanto è oggetto di trattazione specifica da parte dell'unità di ricerca di Bologna. Considerare la nozione di lavoro dignitoso attraverso la lente degli interventi legislativi è in realtà un'operazione di indubbia complessità, forse più complessa di quanto a prima vista possa sembrare, soprattutto ove si voglia provare a riflettere attraverso alcuni esempi sui risultati concreti sino ad oggi raggiunti attraverso interventi che non sono sistematici e semmai sono proprio frammentari su questo tema. Tenterò di verificare quali siano gli esempi di lavoro dignitoso nei più recenti interventi di legge e come essi si collochino all'interno di due declinazioni. Da un lato lavoro dignitoso inteso come parametro nella definizione dei diritti dei lavoratori e delle lavoratrici, e dall'altro lavoro dignitoso come limite ai poteri datoriali. Voglio iniziare il mio intervento ponendo l'attenzione sul decreto dignità, legge che, ricorrendo ad un brand sicuramente ambizioso e dettato da motivazioni di propaganda politica, ridimensiona in un certo senso il concetto di flessibilità in favore di una decantata valorizzazione della dignità del lavoratore.
Come noto, infatti, la relazione tra flessibilità e dignità negli anni ha subito numerosi rimaneggiamenti. Si è passati da un'aperta antinomia e ostilità in un'ottica proprio di lotta all'abuso del ricorso al contratto a termine, pensiamo alla legge 230 del 62, e anche alla repressione di operazioni fraudolente, di prestito di manodopera, mi riferisco in particolare alla legge 1369 del 60, si è passati ad un'impostazione opposta, segnata più dal trionfo della ideologia della flessibilità, intesa come valore in sé da attuare, e anche come tecnica di promozione del lavoratore nelle dinamiche del mercato contro i rischi della disoccupazione. Si è in questo senso assistito così nel recente passato ad una moltiplicazione delle tipologie di lavoro atipiche. Possiamo pensare al decreto legislativo 276 del 2003, si è arrivati alla liberalizzazione dell'uso dei rapporti di lavoro flessibile, iniziata con il decreto 368 del 2001, ma poi potenziata con la causalità del primo contratto dalla riforma Fornero. Poi il dibattito sappiamo che è proseguito con la legge 78 del 2014 e con il decreto 81 del 2015, improntati ad una liberalizzazione del contratto a termine con il limite della durata massima dei 36 mesi. Ecco, in questo panorama, in quest'ottica, il decreto dignità si pone in una prospettiva di lotta al cattivo uso delle tipologie di lavoro flessibili. È tornato a dirsi favorevole ad un progressivo abbandono della tecnica di liberalizzazione del contratto a termine e anche del contratto di somministrazione a termine, attraverso una limitazione a soli 12 mesi della causalità e della riduzione anche della durata massima del contratto a 24 mesi, oltre anche, come sappiamo, ad un intervento sul tema delle proroghe. Come si legge nella relazione di accompagnamento al disegno di legge di conversione, la finalità dell'intervento normativo del decreto dignità è proprio di cercare di intervenire con misure volte a limitare una eccessiva e allarmante precarizzazione, così si legge in questa relazione. In quest'ottica la tutela della dignità del lavoratore si realizza attraverso il contrasto al precariato e si inserisce nell'ambito della limitazione dei poteri del datore di lavoro. Ricordo come i passaggi sopraccennati si siano anche tradotti negli anni nell'attribuzione di confini mobili, possiamo dire, nella relazione tra concetto di flessibilità e concetto di dignità. Relazione che oggi con il decreto dignità tuttavia mostra a mio avviso un neo di rilevanti proporzioni, cioè il fatto che la rivendicazione della dignità del contratto di lavoro rischia poi di tradursi paradossalmente in una disuguaglianza di opportunità, di occasioni stabili di lavoro, in quanto ritengo che sia abbastanza improbabile che tutti i lavoratori assunti a termine o comunque in somministrazione di lavoro a tempo determinato vengano poi confermati a tempo indeterminato una volta che è stata superata una certa soglia limite. È più probabile che si avrà un turnover appunto dei lavoratori stessi. Sotto questo profilo, quindi, la questione ritengo che sia tutt'altro che chiusa se concretamente si vorrà realizzare quel decent work cui tanto sembra ambire il nostro legislatore. Restando poi sempre nell'ambito del decreto di dignità, ma mi limito proprio a un brevissimo cenno, ricordo che a seguito della sentenza della Corte Costituzionale 194 del 2018 il legislatore è intervenuto sul criterio di determinazione dell'ammontare dell'indennità in caso di licenziamento illegittimo, recuperando spazio al momento giudiziale, e questo è avvenuto proprio in un'ottica di tutela della dignità del lavoratore. Continuando sempre nella rassegna degli interventi legislativi che rinviano in modo più o meno diretto
rispetto al concetto di decent work, non posso ovviamente poi non ricordare la legge 128 del 2019, che attraverso una tecnica di estensione selettiva riconosce talune fondamentali tutele tipiche del lavoro subordinato a quella particolare area di prestazioni autonome a cui si rivolge il nuovo capo quinto bis del decreto 81 del 2015. Questo intervento ha avuto il pregio di selezionare un livello minimo di tutele tipiche e proprie del lavoro subordinato e di applicarle ai lavoratori autonomi delle piattaforme digitali. Si tratta ad esempio dell'obbligo di forma scritta, dell'obbligo di informazione, per cui ad esempio in caso di violazione la tutela è quella dell'articolo 4 del decreto legislativo 152 del 97, che prevede l'elevazione di una sanzione amministrativa e in più il riconoscimento al collaboratore di un'indennità risarcitoria non superiore ai compensi percepiti nell'ultimo anno. Inoltre si è assistito all'applicazione di una copertura assicurativa contro gli infortuni sul lavoro e le malattie professionali, trova inoltre applicazione la tutela antidiscriminatoria. Si applica la disciplina del titolo primo dello Statuto dei lavoratori e per arrivare poi anche ad una previsione di un compenso di base. Tutte queste importanti previsioni sono completate poi da uno specifico divieto di escludere il lavoratore dalla piattaforma e di ridurne le occasioni di lavoro nel caso in cui in precedenza il lavoratore non abbia accettato la singola prestazione, e questa esclusione precedentemente costituiva una forma, oltre che dissuasiva, possiamo dire anche sanzionatoria del comportamento, e quindi era potenzialmente discriminatoria. Sotto questo aspetto sicuramente costituiva un anello debole per la fattispecie, su cui ritengo che il legislatore sia ora opportunamente intervenuto. Come ha evidenziato De Luca Tamaio, la legge 128 del 2019 è improntata ad un rilancio della reattività garantista del diritto del lavoro attraverso l'estensione dello statuto protettivo della subordinazione a rapporti che sono contraddistinti da una significativa situazione di asimmetria del potere negoziale e che come tali sono appunto ritenuti meritevoli di una più intensa protezione legale. In questo caso la scelta del legislatore è da ricondurre, a mio parere, all'identificazione del concetto di dignità come parametro e come comune denominatore nella definizione dei diritti dei lavoratori e delle lavoratrici, ma è inteso anche come limite ai poteri datoriali, in quanto l'applicazione di tale disciplina ha l'obiettivo di neutralizzare, possiamo dire, forme occulte di esercizio illegittimo dei poteri datoriali. Esistono poi anche ulteriori interventi normativi che trovano ispirazione in una connessione tra il concetto di dignità e quello di limite ai poteri del datore di lavoro, nel senso che la tutela della dignità giustifica la posizione per via legislativa di possiamo dire limiti esterni al potere datoriale. In questo filone si colloca la riforma del 2015 in tema di potere di controllo, che è intervenuta, come sappiamo, modificando la formulazione dell'articolo 4 dello Statuto dei lavoratori. E in questo senso la dignità viene ad assumere proprio il ruolo di limite ai poteri del datore di lavoro, in un'ottica di tutela della riservatezza del lavoratore e alla luce dei nuovi mezzi di controllo e delle mutate condizioni concrete di esercizio della prestazione di lavoro. Possiamo ritenere che tutta la disciplina sul potere di controllo sia diretta a tracciare il bilanciamento tra la tutela della dignità del lavoratore e l'interesse del datore di lavoro a beneficiare di un corretto adempimento del contratto. E in questo modo si realizza quel delicato equilibrio che in passato era forse chiamata a svolgere la giurisprudenza, basti pensare all'ampia giurisprudenza appunto sul tema dei controlli difensivi. E in proposito, quello che ci si deve chiedere è se
questa impostazione tutela in modo adeguato la dignità del lavoratore, ciò in considerazione anche del crescente utilizzo, come sappiamo, di tecnologie onnipervasive di controllo dei lavoratori. Sempre nella prospettiva di tutela della dignità del lavoratore come limite ai poteri del datore di lavoro, si colloca l'esercizio del potere disciplinare ai sensi dell'articolo 7 dello Statuto. Tale norma si colloca all'interno del titolo primo dello Statuto dei lavoratori, che è proprio rubricato della libertà e dignità del lavoratore. Oltre a fungere da limite alla libera iniziativa economica ai sensi dell'articolo 41,2 della Costituzione, con riferimento all'AN e al comodo dell'azione disciplinare, questa norma vede nel contraddittorio l'espressione del valore incomprimibile della dignità del lavoratore. Ritengo invece che la riforma del 2015 sulle mansioni si ponga un po' in una linea differente. Questa riforma pare delegare infatti alla contrattazione collettiva una flessione della dignità professionale, la quale pur potremmo dire uscita dalla porta, di fatto poi potrebbe rientrare dalla finestra. In che senso? Quando ove venga richiamata dal giudice nella valutazione del caso concreto. In questo modo il principio di dignità verrebbe a svolgere un importante ruolo viene a svolgere un importante ruolo di orientamento della delega legislativa alla contrattazione collettiva e quindi di limite esterno alle prerogative ad essa riconosciute. In questo senso la dignità diviene un concetto affine a quello di clausola generale nella sua accezione ampia di formula elastica, nel senso che essa costituisce proprio un involucro il cui contenuto può essere poi richiamato in virtù del disposto costituzionale e riempito dall'interprete. Questo avviene sicuramente per un discorso di opportunità, in quanto la discrezionalità valutativa di cui dispone il giudice rappresenta un rimedio interpretativo utile, ove pur in assenza di una tipizzazione legislativa si voglia assicurare dignità alla persona che lavora. Ed è in questa veste di clausola generale che a mio avviso, ove ancora non è arrivata la legge, la nozione di dignità può rappresentare concretamente un parametro nella definizione dei diritti dei lavoratori e delle lavoratrici, può rappresentare anche un limite ai poteri del datore di lavoro e secondo me tiene anche conto di quella relazione tra professionalità e dignità di cui parlava all'inizio il professor Zilio Grandi. Queste considerazioni mi portano allora, senza ovviamente alcuna ambizione di completezza nella mia risposta, no, perché un'ambizione di conclusione. Sì, finisco, perché il tema meriterebbe appunto una lunga e meditata riflessione, a tentare di rispondere appunto al quesito che aveva posto inizialmente il professor Gragnoli, cioè se il principio di dignità e appunto mi porta a dire che il principio di dignità interviene nelle dinamiche lavoristiche con l'ambiziosa aspirazione di divenire valore prescrittivo e non meramente descrittivo. Ecco, concludo il mio intervento ricordando soltanto questo, che con la normativa emergenziale scaturita dalla pandemia appunto è stato notevolmente rinfocolato il dibattito sulla dignità umana e in questo contesto si inserisce il recentissimo intervento legislativo della legge 61 del 2021 che sancisce e rafforza il diritto dei lavoratori agili a disconnettersi dagli strumenti tecnologici e dalle piattaforme tecnologiche utilizzate, e questo operando proprio in una prospettiva di tutela della dignità del lavoratore in conformità alle indicazioni che sono contenute sia nella risoluzione del Parlamento europeo del 21 gennaio 2021, ma anche dell'articolo 31 della Carta dei diritti. In particolare l'articolo 2, comma 1 ter, rinvia ad un accordo individuale tra datore di lavoro e lavoratore per la definizione delle modalità di disconnessione, accordo nel quale devono essere anche specificati gli eventuali periodi di reperibilità che vengano concordati tra le parti. E ecco, ritengo che la legge prende coscienza del valore della disconnessione in una prospettiva di work-life balance,
diritto che può essere ricondotto sia all'articolo 36, cioè diritto al riposo del lavoratore, ma anche all'articolo 32, quindi tempo di lavoro come tutela della salute della persona dal pregiudizio che deriva dallo svolgimento di un'attività lavorativa non stop. Restano sicuramente da chiarire moltissimi aspetti pratici della disconnessione, come i criteri, per esempio per evitare che il lavoratore sia sempre connesso, sia always on, come combattere lo stress lavoro correlato e altri aspetti che rimangono aperti, ma sicuramente il fatto che la legge riconosca il diritto alla disconnessione rappresenta un primo passo avanti in termini positivi nella prospettiva di tutela della dignità del lavoratore, del diritto dei lavoratori e delle lavoratrici agili appunto alla disconnessione. Ecco, grazie per l'attenzione. Grazie, ringraziamo noi la dottoressa Timellini per questo intervento molto puntuale con riferimento alla recente legislazione, nel tentativo di trovare nelle ultime leggi che lei ha citato, compresa quella sulla disconnessione, le tracce, per usare la sua espressione, di una valorizzazione della dignità, del valore della dignità, a cui lei ha dato valore prescrittivo e ha cercato di motivare questa sua conclusione facendo riferimento all'evoluzione normativa, alla portata dell'evoluzione normativa, il suo impatto sull'esercizio dei poteri da parte del datore di lavoro e sulla limitazione nell'esercizio di tali poteri. La ringraziamo molto, ha dato un contributo molto significativo. Ultimo, che forse potrei metterlo prima, l'ospite, il non lavorista in senso stretto. Infatti imparo a conoscere adesso il professor Ilia Pasquali Cerioli, che è professore ordinario di diritto ecclesiastico e canonico all'Università degli Studi di Milano. Affronta un tema che a me piace molto, che è l'identità religiosa del lavoratore e il decent work. Lo ascoltiamo con grande interesse e ci fa piacere che partecipi ai nostri lavori, che ci abbia ascoltato con grande pazienza per tutta la mattina. Grazie. Grazie Presidente, grazie a tutti per avermi coinvolto e ospitato in questo consesso. Devo dire mi trovo molto bene nel vostro salotto perché ho riscontrato molti rimandi che sono carissimi alla nostra elaborazione, e chiaramente in una declinazione diversa, e mi riferisco in particolare al rapporto tra libertà e dignità, solidarietà. Mi è piaciuto molto, e per voi è sicuramente classico, il rimando all'articolo 4, il cui secondo comma in particolare il dovere di partecipare al progresso della spirituale della società noi studiamo molto nella prospettiva di laicità dell'ordinamento giuridico. Quindi ci sono un sacco di cose e di stimoli che ho raccolto dai vostri interventi e che mi piace ricordare in questa sede. Io ho preparato delle slide che non so se vi mostrerò tutte. Io partirei da questa nostra prospettiva ecclesiasticistica, cioè che cosa si debba intendere per decent work, lavoro dignitoso, nella prospettiva dell'Law and Religion. Allora, noi sappiamo, e lo voglio proporre alla vostra attenzione, che il concetto di dignità in rapporto alla religione è un concetto molto stretto all'esercizio delle libertà fondamentali. Ciò ci è particolarmente comodo dal punto di vista dogmatico, perché obiettivamente la dignità, come tutti noi sappiamo, è un formante alla base dei diritti fondamentali, e sappiamo inoltre, qui mi ricollego allo spunto che faceva il professor Zilograndi all'inizio di questo nostro incontro, sappiamo che l'ambito di esercizio dei diritti inviolabili è contestualizzato all'interno di una disposizione, l'articolo 2 della Costituzione, che contemporaneamente impone a tutti il rispetto dei doveri inderogabili di solidarietà politica, economica e sociale. Non c'è esercizio dei diritti fondamentali e quindi neanche del diritto di libertà religiosa in un contesto in cui ciascuno non si assuma anche l'impegno, anzi il dovere, di partecipare a prospettive solidali, e questo crea una trama dialogante, talvolta una frizione, anche all'interno di una formazione sociale principe com'è il luogo di lavoro. Allora, nel concetto di dignità religiosa noi abbiamo senz'altro
una prospettiva di particolare interesse, che è quella del riconoscimento reciproco e dell'autoriconoscimento. In che senso? La dignità religiosa di un soggetto è fortemente condizionata dalla sua identità. Ora, noi sappiamo che nel concetto giuridico di dignità, perché i concetti sono enormi, ovviamente, primo tra tutti forse quello filosofico, ma nel concetto giuridico di dignità noi abbiamo senz'altro un reciproco riconoscimento dell'essere in una società dialogante come è la società laica, pluralista e democratica. Allora, la dimensione del riconoscimento reciproco dell'identità, cioè dell'identità altrui, si pone in dialogo con l'autoriconoscimento della propria identità, con l'autorappresentazione dell'identità religiosa. Questo è un concetto fortemente connesso, ovviamente, con l'esercizio della libertà fondamentale di essere se stessi sotto il profilo dell'appartenenza o non appartenenza religiosa, ovviamente, quindi anche la posizione degli atei, degli agnostici, degli atarassici, eccetera, eccetera. Ecco, la prospettiva più attuale, questo è un tema ovviamente molto studiato sia dai giuslavoristi che dagli ecclesiasticisti nel tempo. Ultimamente l'identità religiosa si rappresenta anche nel luogo di lavoro attraverso formanti identitari. Cosa intendiamo con questa locuzione? Intendiamo una cosa molto più semplice di quello che si possa pensare, cioè l'utilizzo di simboli religiosi, per esempio, un utilizzo che ha determinato molti interventi giurisprudenziali anche di carattere eurounitario, poi lo vedremo, da parte della Corte di Giustizia, o anche della Corte di Strasburgo, che ci hanno portato a svolgere numerose riflessioni. In questa sorta di climax che va avanti e indietro, vediamo calato il pluralismo. Il pluralismo che cos'è? Non è altro nella nostra prospettiva che un luogo figurato di realizzazione della coesistenza tra le diverse identità. Quindi è un luogo di dialogo, ed è un luogo di dialogo giuridico che ha assunto nel tempo una caratteristica fortissima in relazione agli sviluppi del principio supremo di laicità dello Stato. Nella sentenza 203 dell'89, la Corte Costituzionale, che enunciava per la prima volta la laicità come principio supremo, ci ha ricordato come l'attenzione dello Stato dinanzi alla libertà di religione si debba svolgere in un contesto di pluralismo confessionale e culturale. Nel 2017, con la sentenza 67, la Corte è andata oltre e ha esteso addirittura l'ambito di pluralismo in maniera sicuramente più contemporanea, volendo comprendere le libertà di tutti, cioè a prescindere addirittura da una prospettazione tradizionalmente legata all'identità religiosa, proprio perché l'identità religiosa ultimamente si è sciolta o si sta sciogliendo in moltissime identità individuali. L'identità collettiva è senz'altro in crisi sotto questo profilo. Il cotè regolatorio di questi macro principi così importanti è ovviamente il lato operativo dell'uguaglianza, e cioè il divieto di discriminazione, per ragioni di religione, che informa tutto il diritto antidiscriminatorio, che peraltro è oggetto di studi in particolare dagli studiosi del diritto del lavoro. Ok, quindi abbiamo costruito questo percorso, che è un percorso che ci porta con significativa sicurezza ad affermare che il problema oggi dell'identità religiosa in una formazione sociale importante come il luogo di lavoro è un problema che presuppone il concetto di dignità, e presupponendo il concetto di dignità, presuppone un intervento effettivo affinché la libertà e il pluralismo siano garantite massimamente anche in questo contesto. Non assolutamente, ma massimamente, magis ut valeat, chiaramente con i limiti poi generali che ricorrono nelle fattispecie. Allora, qui vado un filo più veloce, le religioni come veicoli identitari. Beh sì, questo concetto è un concetto tradizionale, sappiamo forse da millenni che le religioni sono veicoli identitari
e che condizionano i rapporti con gli ordinamenti giuridici secolari, oggi forse questa frase potremmo considerarla per certi versi in crisi, perché le religioni rimangono dei plessi di potere di grande significato. Dal punto di vista dell'appartenenza sostanziale invece sono un filo più in crisi, perché i credo si sono parcellizzati e perché i processi di secolarizzazione hanno portato a un'appartenenza che è più tradizionale piuttosto che precettiva. Sono cose che i sociologi delle religioni ci scrivono e ci dicono da molto tempo. La prospettiva dell'OIL è una prospettiva che tiene in considerazione questi portati. Abbiamo le convergenze, il lavoro dignitoso e la giustizia sociale per come è rappresentata nelle religioni tradizionali, o meglio nelle tradizioni religiose. Questo crea uno scambio biunivoco, possiamo definirlo in questo senso, perché abbiamo uno scambio che da un lato vede impegnato l'ordinamento secolare a far sì che siano riconosciuti, utilizziamo quindi le considerazioni precedenti, riconosciute le identità religiose, e dall'altro gli stessi diritti religiosi che si pongono in prospettiva di riconoscimento delle loro esigenze di rappresentazione anche all'interno delle comunità statali o secolari. I concetti infatti di dignità, lavoro e quindi lavoro dignitoso si declinano a loro volta nei diversi precetti e nelle diverse tradizioni religiose, all'interno delle quali ovviamente non possiamo entrare in questa sede per ragioni di tempo, anche se sarebbe molto interessante farlo. La parte e i contesti di lavoro che sono più spesso posti alla nostra attenzione sono quelli in cui le organizzazioni di lavoro esprimano una tendenza, e nel nostro caso una tendenza religiosa. Ora sappiamo anche sulla scorta di studi di autorevoli giuslavoristi che il concetto di organizzazione di tendenza è entrato in crisi, esattamente come dicevamo prima. Sono entrate in crisi le religioni sotto il profilo di una reale rappresentanza degli interessi religiosi sottesi. Rimangono dei plessi di potere molto forti anche nelle relazioni con gli stati, laddove ci sono sistemi di relazione, ma la loro rappresentanza effettiva rispetto ai fedeli si è indebolita. Si è quindi passati dal concetto di organizzazione di tendenza classico forse a quello di organizzazioni che hanno una tendenza pur non essendo organizzazioni di tendenza. Mi spiego meglio. Dalle tradizionali organizzazioni espressive di tendenze forti, politiche, ideologiche, sindacali, eccetera, si è passati all'ingresso di, sotto vari profili, di esperienze valoriali anche in organizzazioni che non sono proprio di tendenza, cioè che non esprimono come core, come causa negozi, nel loro vincolo un orientamento di un qualche modo ideologico, religioso, come dicevamo, o partitico, come dicevamo prima. Tanto è vero che abbiamo esperienza di ethos aziendali e che determinano quindi l'insorgenza e la necessità di garanzia di alcuni valori in organizzazioni che hanno magari soltanto scopo di lucro, e gli esempi potrebbero essere molti, e sono esempi all'interno dei quali il diritto antidiscriminatorio ha avuto la possibilità di esprimersi al massimo grado, chiaramente nelle sue finalità di tutela dell'uguaglianza. Toccherei a questo punto come dicevo all'inizio del mio intervento, due casi, senza entrare ovviamente nel merito, che sono stati oggetto di valutazione da parte della Corte di Giustizia dell'Unione Europea e che hanno sollevato alcune perplessità, due casi per certi versi simili e per altri diversi, e che hanno sollevato alcune perplessità, in particolare in ordine al porto di simboli religiosi. Mi riferisco anzitutto alla sentenza Achbita
del marzo del 2017 della Corte di Giustizia. Qui avevamo la ricorrente licenziata dopo il rifiuto di rimuovere il velo, come richiesto dalla policy di neutralità ideologica, filosofica e religiosa dell'azienda. Quell'azienda aveva una policy in questo senso. La Corte di Giustizia non ha ravvisato alcuna discriminazione diretta ai sensi della direttiva 2078/CE e ha rimandato la valutazione della discriminazione indiretta al giudice che aveva proposto rinvio pregiudiziale. Sotto questo profilo sono state sollevate alcune perplessità, perché è vero che la policy aziendale non aveva un riferimento specifico rispetto al divieto di portare un simbolo religioso appartenente a una specifica confessione religiosa, ma in ogni caso il divieto di portare simboli religiosi tout court potrebbe essere considerato comunque discriminazione diretta, e quindi con un intervento di ben altra portata rispetto a quello della discriminazione indiretta, in particolare rispetto alle clausole di esenzione, perché diretto appunto a vietare il porto di un simbolo di religione, a prescindere dalla religione di appartenenza. La volontà di mostrare nei rapporti con i clienti, sia pubblici che privati, una politica di neutralità deve essere considerata legittima e rientra nella libertà di impresa, ci dice la Corte di Giustizia, non considerando ricorrente nel caso concreto una discriminazione diretta. E qui abbiamo un gioco particolarmente delicato, che è quello del rapporto tra la libertà del datore di lavoro di darsi anche per finalità commerciali esigenze che comprimano chiaramente, nel rispetto del principio di proporzionalità, la libertà del prestatore invece di portare simboli religiosi, e invece d'altro canto le pretese che vogliono vedere massimamente riconosciuta, pur anche in questo caso nel rispetto del principio di proporzionalità, che deve coordinare e condurre a esiti ragionevoli tutte le operazioni di bilanciamento, valorizzando gli elementi essenziali della fattispecie tipica, la loro libertà religiosa invece di far emergere l'appartenenza confessionale anche nel contesto di lavoro, siccome contesto espressivo di una personalità e quindi formazione sociale. Nell'ultima slide vi propongo invece, ovviamente in maniera sommaria, l'esito della sentenza Bougnaoui, in cui la Corte di Giustizia ci dice che nel caso in cui non ci sia una policy aziendale, allora che vieti in particolare il porto di alcuni simboli religiosi, sempre di velo parliamo, il divieto di indossarlo costituirebbe una discriminazione diretta. La volontà di un datore di tener conto del desiderio di un cliente che i servizi non siano più assicurati da una dipendente che indossa un velo non può essere considerata come un requisito essenziale e determinante per lo svolgimento dell'attività lavorativa. Allora, sono due soluzioni che la Corte di Giustizia propone, questa seconda meno criticata, nella sentenza Achbita, criticata invece in maniera un po' più serrata, che ci forniscono esiti di bilanciamento direi per certi versi soddisfacenti, in quanto e qui forse c'è una difficoltà di interpretazione maggiore del contenuto della direttiva in riferimento al contesto, no? A un contesto diciamo di mercato che possa far pretendere a un cliente una determinata presenza fisica di interlocutori che non siano connotati, e quella invece, al di là di queste esigenze di contesto di mercato, invece del prestatore di voler rappresentarsi anche in questo contesto con un simbolo religioso. Allora qui l'operazione di bilanciamento è molto più delicata, e l'assenza o la presenza
di una policy aziendale che vieti o non vieti il porto di alcuni simboli religiosi sembra diventare determinante. Su questo potremmo forse dire essere magari in disaccordo o valutare in altro modo la presenza o meno di queste policy aziendali, quanto possano incidere queste policy anche in rapporto alla gerarchia delle fonti rispetto invece alla Carta dei diritti fondamentali dell'Unione, che l'articolo 10 tutela la libertà di religione, quindi la libertà di manifestare il proprio credo anche attraverso simboli religiosi. Io, se siete d'accordo, mi fermerei qui, anche perché sono le 12:38 e la giornata è stata lunga. La mattinata è stata lunga e densa. Sono ovviamente aperto a qualsiasi vostra domanda o curiosità, se ve ne è spazio. Grazie. Ringraziamo molto il collega per una relazione molto articolata, molto precisa e molto densa di implicazioni. Credo che alcuni dei presenti stiano sorridendo perché lei non lo può sapere, ma io ho paragonato la signora Kbita al capitano Dreyfus, quindi ho una visione un pochino diversa. Mi soffermo solo su questo aspetto, cioè attenzione, secondo me non si può sostenere che la libertà religiosa sia oggetto di un bilanciamento. La libertà religiosa è per principio costituzionale estraneo a qualunque bilanciamento nella sua manifestazione. Saranno sottoposti a limiti le forme di manifestazione, ma di per sé la libertà di professione religiosa è esclusa dal bilanciamento. E lì, attuazione della Costituzione dell'articolo 1 dello Statuto dei lavoratori, secondo cui i lavoratori italiani hanno il diritto di portare i simboli della loro, hanno un diritto soggettivo perfetto a portare, a manifestare con l'ostensione di simboli della religione la loro professione religiosa. Come io ho scritto in un articolo dedicato alla signora Kbita, io non vado neanche in sala operatoria senza il crocifisso e non mi rifiuto di levarmi il crocifisso anche quando mi operano il cuore. Qui non c'è un problema di bilanciamento possibile. Lì l'articolo 1 dello Statuto dei lavoratori è attuazione diretta e specifica di un principio costituzionale che costituisce un controlimite rispetto alla sentenza. La sentenza Kbita lede la Costituzione e quindi è inapplicabile nell'ordinamento italiano in quanto opera un controlimite al diritto comunitario costituito da un valore fondamentale nella convivenza civile che si ricollega direttamente alla dignità del lavoro. Io non posso essere d'accordo con la Corte di Giustizia che mi pone il problema della policy aziendale. Uno può fare tutte le policy che vuole e non mi si può neanche paragonare il problema religioso ad altre manifestazioni di ethos aziendale, che era la tesi di Pera degli anni 60 nel diritto del lavoro, tutte le imprese sono organizzazioni di tendenza. Un conto è il direttore di banca che dica io sono contro le banche e che quindi svolge un'attività professionale che non gli si confà, perché se uno vuole parlare male delle banche non fa il direttore di banca. Un conto è una persona a cui è impedito di manifestare la sua libertà religiosa, che è esclusa per tutela costituzionale in questo ambito dal bilanciamento, come in Italia è confermato dall'articolo 1 della legge 300 del 70, che è diretta attuazione del principio costituzionale. Secondo me le policy aziendali vanno benissimo quando non ledono i diritti fondamentali della persona. La manifestazione sul luogo di lavoro della libertà religiosa è un diritto fondamentale della persona. La sentenza della Corte di Giustizia è iniqua e lede in modo evidente la libertà religiosa. La lesione della libertà religiosa non può aver spazio nell'ordinamento italiano perché la tutela diretta e integrale della libertà religiosa sul luogo di lavoro è controlimite costituzionale all'operare dell'opposto principio comunitario. Io vedo un po' diversamente. In realtà non si pone la questione rispetto all'ordinamento italiano. No, si pone perché la sentenza della Corte di Giustizia prevarrebbe se posso essere d'accordo, anche perché la giurisprudenza italiana già esclude queste forme. No, ma però se la sentenza Kbita sarebbe vincolante, la sentenza Kbita dice che si può fare la polizza aziendale
quindi dice che si può ricavare dal diritto comunitario, che in astratto prevarrebbe rispetto all'articolo 1, si può fare una polizza aziendale con cui si impedisce di mettersi crocefisso. Ma noi avremmo senz'altro i controlimiti, nel senso che in questo operebbero, non c'è ombra di dubbio. Sono meno d'accordo sul fatto che la libertà di religione non possa essere bilanciata, perché tutte le libertà fondamentali si bilanciano e controbilanciano tra loro stesse, ovviamente. Spero che avremo occasione di parlare in un'altra occasione, che è un discorso che mi interessa moltissimo. La ringrazio moltissimo e, salvo che lei voglia replicare, cedo la parola alla professoressa D'Onghia, a cui gli affidiamo da par suo le conclusioni. Grazie, non è compito facilissimo. Intanto io volevo ringraziare tutti gli organizzatori per l'invito, perché è stata una mattinata intensa e ho incrociato nell'ascolto di tutte le bellissime relazioni, a partire naturalmente dall'introduzione sia del professor Gragnoli e del professor Zilio Grandi, ma poi di tutti coloro che sono intervenuti, tanti temi a me cari, rispetto ai quali negli ultimi anni ho anche concentrato un po' di più la mia attenzione. Io non ho preparato delle conclusioni, sono venuta qui stamattina per ascoltarvi, per imparare e provo a condividere con voi alcune riflessioni. Sono state messe sul tavolo il tema di ricerca, è inutile dirvi che quanto possa essere attuale, e devo dire che siete stati bravissimi nel momento in cui avete costruito questo progetto, che immagino risalga a quanto tempo fa, quando avete partecipato a questo progetto. Che anno era? Boscati, cos'è? 2019, 2017? 2017. Sono passati 4 anni, non sapevate allora dove stavamo andando e quindi il tema è diventato di particolare attualità. È un tema storico, comunque un tema che intreccia la nostra materia da sempre, che però ha il grande pregio in questo momento di rimettere al centro questioni centrali in un momento di così grande difficoltà. Abbiamo incrociato oggi parole importanti, a partire dalle 2 centrali della giornata di oggi, libertà e dignità. E insieme a queste ne abbiamo incontrate tante altre, stato di bisogno, liberazione dal bisogno, uguaglianza, discriminazione, solidarietà. E da ultimo, nell'ultima relazione poi del professore di diritto ecclesiastico, il professor Cerioli, è venuto poi anche con diciamo, l'interessante replica del professor Gragnoli, questo problema del bilanciamento, di tenere assieme i valori, di tenere assieme i diritti e di trovare un modo per fronteggiare diverse esigenze. Riparto un attimo dall'interrogativo che faceva il professor Gragnoli all'inizio, quando si parla di dignità, rispetto a una parola complessa, una parola complicata, non si fa fatica a definirla, ma è una parola che il diritto del lavoro incrocia da sempre, dalla Costituzione. Il professor Boscati, Alessandro, molto con grande maestria, ha rimesso al centro la parola richiamando tante norme della Costituzione, ma è una parola che l'Assemblea Costituente, il cui significato dava per scontato. E poi il professor Gragnoli ci chiede, ma ha un valore prescrittivo, un valore descrittivo, forse qui si incrocia un po' l'essere e il dover essere. Mi spiego meglio, così ascoltandovi io vi metto, ecco, partecipo con voi a alcune riflessioni. Probabilmente noi ci troviamo in un momento storico in cui quello che doveva essere abbiamo la necessità di far diventare prescrittivo quello che voleva essere descrittivo. Non so se condividete questa mia riflessione, però l'evoluzione del mondo del lavoro, la complessità del mondo del lavoro, il picconamento dei diritti dei lavoratori, consentitemi questa espressione,
e l'emergere delle nuove schiavitù, lo diceva Alessandra quando ci ricordava un po' tutto questa patologia dello sfruttamento del lavoro, ma veniva in evidenza anche nelle relazioni degli altri, quando ciascuno per la sua parte ha ricostruito un po' le fonti rispetto a questi temi, ci presentano una realtà in cui ci troviamo di fronte a un diritto del lavoro non sufficientemente solido. La professoressa Timellini, con lo sguardo al diritto interno, ci ha dato un quadro di una normativa che però non è soddisfacente rispetto alla materialità dei nostri giorni. Cioè noi ci troviamo di fronte a una grande a un conflitto tra l'essere e il dover essere, tra fenomeni che le cronache ci riportano quotidianamente e un diritto che non è adeguato a garantire tutele. Non è un caso che è emerso dalla chiacchierata un diritto penale che sembra essere diventato protagonista rispetto a questi temi. Il 603 bis è una norma che ha rimesso al centro il tema dello sfruttamento del lavoro, ma rispetto al quale il diritto del lavoro, ma anche noi giuristi del lavoro, per alcuni versi siamo rimasti un po' indietro o facciamo fatica a diventare protagonisti. E qui mi ricollego anche a un'osservazione che faceva Alessandro. Alessandro ha sottolineato a un certo punto la insufficienza di un approccio repressivo e la norma penalista, l'articolo 603 bis, da questo punto di vista mostra tutti i suoi limiti. È una norma che sicuramente ha fatto dei grandi passi avanti per punire gli sfruttatori, ma non garantisce alcuna tutela agli sfruttati, salvo costituirsi parte civile, ma parliamo di soggetti particolarmente vulnerabili, che hanno difficoltà naturalmente nell'accesso alla giustizia. E quindi è una prospettiva, quella penalistica, che non è assolutamente soddisfacente per garantire la dignità, per perseguire la dignità nei luoghi di lavoro. Poi Alessandro ci ricordava un altro profilo rispetto al quale condivido e che è un po' emerso un po' in tutte le relazioni: la necessità di prescindere dalla qualificazione della fattispecie. Noi siamo cresciuti nelle prime lezioni di diritto del lavoro ci veniva sempre ricordato la necessità della qualificazione della fattispecie da cui discendono una serie di effetti. Il mondo del lavoro si è così arricchito e la sua complessità e la sua multidimensionalità mostra la oramai inadeguatezza di questo tipo di approccio, e quindi di prescindere dalla qualificazione, no? Il lavoro sans phrase, no? Vi ricordate? E la necessità quindi di guardare alla tutela della persona, altro elemento comune che è emerso dalle relazioni, sia guardando alla prospettiva interna, sia guardando alla prospettiva sovranazionale. E che mi riporta a un altro tema a me caro nei miei studi, la inadeguatezza del diritto della sicurezza sociale a garantire tutele sociali adeguate se non le colleghiamo alla qualificazione, no? Adesso noi ci troviamo di fronte a queste nuove figure di lavori, penso ai rider, giusto per fare un esempio, ma penso anche a un lavoratore che si caratterizza sempre più per precarietà, per discontinuità lavorativa, e noi abbiamo un sistema di sicurezza sociale che è costruito sul lavoro subordinato, con un lavoratore a tempo indeterminato, con una vita lavorativa continua, con salari adeguati. Questo tipo di la tutela previdenziale costruita su quel modello non è più
in grado di garantire una tutela sociale adeguata per caratteristiche lavorative che non sono più solo temporanee e transitorie, ma sono ormai strutturali del nostro ordinamento. E quindi la necessità di garantire la liberazione dal bisogno. Marco Biasi nella sua introduzione, nella sua relazione, no, la prima, richiamava questi due concetti di libertà e dignità e faceva riferimento, no, a questa necessità di guardare alla libertà come strada per le tutele, ma di guardare alla liberazione dal bisogno a prescindere dallo status occupazionale. E nella sua relazione emergeva, con riferimento alla libertà, questa sorta di diciamo, contrapposizione tra libertà giuridica e libertà economica. Tutto il dibattito che c'è, no, su oltre la subordinazione, chi guarda alla libertà in un'accezione positiva, penso a tutto il dibattito sul riconoscimento i redditi universali a prescindere in alcun modo dalla condizionalità, no? Mi viene in mente questa grande passione che ci mette Papi Bronzini nei suoi scritti, che diciamo rivendica la necessità di un reddito universale che sia del tutto svincolato da obblighi di attivazione. E il suo ragionamento è tutto costruito sulla libertà di scelta, ma è una libertà di scelta che naturalmente, a mio avviso, nasconde una genuina libertà per quella dipendenza economica che veniva richiamata da Alessandro prima. Voglio condividere poi un'altra osservazione con voi e mi scuso un po', sto andando un po' così in maniera disordinata, sto cercando un po' di ricordare anche tutto quello che è stato molto bello ascoltarvi. Voglio condividere con voi delle osservazioni che Marco ha già ascoltato qualche giorno fa. La settimana scorsa mi sono ritrovata a fare delle riflessioni sull'acqua e sul lavoro, perché in occasione dei 50 anni del Tribunale delle Acque, e che coinciso con i 50 anni del Centro Studi Domenico Napoletano, mi era stato chiesto di provare a mettere assieme questi due valori, anzi direi questi diritti fondamentali, no? Perché noi oggi stiamo parlando di diritti fondamentali. E ho incrociato diverse letture per cercare di trovare un fil rouge. E mi sono ritrovata a leggere, diciamo, in alcuni documenti sovranazionali che venivano richiamati da Tiziana prima, no? Il decent work viene sempre più declinato insieme al lavoro, scusatemi, al lavoro verde, al job green job. Green, sì. Perché la prospettiva la prospettiva è sempre di più quella verso un lavoro sostenibile, che oltre a guardare a un lavoro dove sia, rispetto al quale sia garantito un reddito adeguato, ma si guardi anche a un lavoro dove viene garantita il benessere e che si guardi anche a una società sostenibile. E che ci sia una declinazione verso la qualità del lavoro, che ci riporta al tema di oggi, quindi un salto culturale dalla quantità alla qualità, che è il contrassegno della sostenibilità per oggi e anche per il domani, perché mettere assieme il tema del lavoro decente, del lavoro dignitoso, significa anche richiamare il concetto della solidarietà, che pure è stato richiamato, dove la solidarietà viene declinata non soltanto con uno sguardo all'oggi, ma guardare anche alle generazioni future. Io lo so, qui metto sul tavolo altre due paroline che creano naturalmente, aprirebbero ad altre riflessioni, perché il tema della
solidarietà intergenerazionale e della tutela delle generazioni future è un tema scivoloso, perché si fa fatica a riconoscerlo giuridicamente, perché si fa riferimento a soggetti che non sono presenti nell'oggi. Però richiama il tema della solidarietà non soltanto in termini diciamo così verticali, cioè dello Stato che si fa promotore di rimuovere tutti quegli ostacoli che realizzano lo sviluppo della persona umana, ma anche in senso orizzontale, una solidarietà e un richiamo a doveri tra di noi, tra soggetti, e che è un tema che intreccia inevitabilmente l'obiettivo del lavoro dignitoso, del lavoro decente, perché richiama il tema delle responsabilità di ciascuno di noi verso una società più sostenibile. Non è un caso che se avete tempo, ha voglia di scorrere il piano nazionale per la ripresa e la resilienza, queste parole le ritrovate frequentemente. Tutto il tema della green economy come leva per la creazione di lavori sostenibili e che mirano a un lavoro decente, lo ritrovate in più occasioni. E il lavoro verde, il lavoro decente diventa una leva per combattere lo sfruttamento. Io negli ultimi anni ho dedicato molta parte della mia ricerca, ma anche empirica, allo sfruttamento dei soggetti più vulnerabili. La mia collocazione fisica come università nella terra di Capitanata mi ha portato ad avvicinarmi a questi lavoratori e a dedicarmi allo studio, anche come impegno sociale. Lo faccio con la clinica legale, con i ragazzi, con gli studenti della mia università. E ci troviamo di fronte a una vulnerabilità straordinaria. Invito Alessandra nel sviluppare quel tema a leggersi la giurisprudenza. Nel prossimo numero dei Lavoro e Diritto usciranno degli scritti sul tema dello sfruttamento. È vero, Alessandra, non esiste una nozione giuridica di sfruttamento, ma guardando alla giurisprudenza penale successiva all'articolo 603 bis del codice penale, si ha la possibilità di avere con grande chiarezza l'idea di uno sfruttamento multidimensionale, dove i giudici penali utilizzano la parola dignità quando si soffermano sull'approfittamento dello stato di bisogno, per mettere proprio in evidenza come ci troviamo di fronte a persone che si ritrovano ad accettare un lavoro purché sia al limite di qualsiasi decenza, ecco, consentitemi questa espressione, perché non ha altra scelta. E io sono molto grata anche a voi perché state portando avanti questa ricerca, perché c'è la necessità, e concludo, che noi giuristi del lavoro poniamo al centro questi temi, anche ponendoci, diciamo, per porre in evidenza un'esigenza, quella di un nuovo paradigma, di guardare allo sfruttamento del lavoro come una frontiera da superare, guardando da un lato alla necessità di una garanzia di accesso alla giustizia. C'è un libro dei penalisti, e i penalisti su questo versante ci anticipano e noi siamo un po' indietro. C'è un libro sulla fragilità, sull'accesso alla giustizia dei soggetti fragili, alla giustizia penale dei soggetti fragili, ma poi anche a mettere in evidenza come
la normativa degli ultimi decenni del diritto del lavoro, e penso anche a tutto il tema dell'esternalizzazione, Alessandro ce lo richiamava con riferimento al lavoro pubblico, abbia fortemente indebolito sul piano sostanziale le tutele e abbia favorito indirettamente l'indebolimento delle tutele e uno sfruttamento sistemico dei lavoratori, resi sempre più fragili. E mi fermo qui. Mi scuso se sono stata un po' disordinata, ma mi avete sollecitato su tante cose e ho provato a condividerle con voi, lasciando aperte tanta roba, ecco, perché voi possiate continuare nello sviluppo della vostra ricerca e cercare anche di mettere a sistema. Ultimissima cosa, io penso che questi temi vadano affrontati in una prospettiva interdisciplinare, e quindi bene avete fatto al coinvolgimento anche del diritto ecclesiastico, che sembra una cosa un po' così originale, ma invece gli spunti che vengono dal diritto ecclesiastico sono importantissimi. Il mio collega di università, il professor Fattori, ha fatto una relazione sulla violenza di genere ed è stato straordinario come abbiamo scoperto quanti punti ci sono in comune, e quindi questo è molto importante ed è un ulteriore diciamo punto di valore, di merito della vostra ricerca. Grazie. Ringraziamo moltissimo la professoressa D'Onghia per queste conclusioni molto vivaci, molto interessanti. Ha ripreso tutti i temi della discussione, ha sottolineato il rilievo dei contributi, ha richiamato il professor Boscati a condurre da par suo, come certamente farà, l'ulteriore corso della ricerca, portando a compimento la ricerca stessa e giungendo a risultati fondamentali. C'è qualcuno che vuole prendere la parola? Quindi qualcuno che vuole... Alessandro, vuoi dire tu una parola di commiato? Sì, voglio ringraziare tutti voi in, vuol dire, di commiato, però di commiato sembra qualcosa d'altro. Vabbè, commiato. È questo parlare forbito, no? Che a Gaetano così ogni tanto... È estraneo. Esatto. A parte le battute, no? Ringrazio tutti e a Enrico dico questa cosa, cioè la sua critica sulla qualificazione. È evidente che non si può prescindere dalla qualificazione, ma non bisogna enfatizzare la qualificazione. Pensare, cioè, è vero che tu qualifichi per applicare, certo, però il problema è che nel momento in cui tu qualifichi per applicare, che cosa fai? Tiri la qualificazione e quindi secondo me rischi in taluni casi di fare dei danni. E io ho sempre a mente questa cosa che dice Tiziano 3 o più di 20 anni fa, quando parlava di collaborazioni, dice, ma vedrete che il problema si depotenzierà nel momento in cui queste collaborazioni costeranno come lavoro subordinato. L'ha detto più di 20 anni fa, adesso non voglio essere banale, cinico, eccetera, eccetera, però non siamo molto distanti da questo. E anche quello che ha detto in maniera splendida Madi in conclusione, cioè l'elemento di sofferenza, l'elemento di sfruttamento deriva anche, come dire, da questa segmentazione eccessiva e non giustificata in molti casi. Dopodiché, insomma, questo è questa mini ed insoddisfacente risposta al professore Gragnoli, col grandissimo affetto che nei suoi confronti gliela dovevo, e niente, io ringrazio di nuovo tutti nuovamente, però il capostipite, non il capostipite, il capo progetto, non so come queste cose, è Marco, che lui è il vero, come dire, è lui che tiene le redini della Marco è il capostipite, tu però comandi, quindi... Vabbè, può essere la differenza tra leadership e capo, però voglio dire... Anzi, bisognerà fare un seminario sulla dignità del capostipite, sottoposto al ruolo di governo del professor Boscati. Vabbè, bene, vi ringrazio tutti, spero che vi siate divertiti
Grazie. A me mi è piaciuto molto, penso Grazie che meglio non potesse venire, mi complimento con tutti. Arrivederci. Grazie a tutti e a tutti, grazie. Ciao.